Vangelo di Luca, capitolo 1. Poiché molti hanno intrapreso ad ordinare una narrazione dei fatti che si sono compiuti tra noi, secondo che ce li hanno tramandati quelli che da principio ne furono testimoni oculari e che divennero ministri della parola, è parso bene anche a me, dopo essermi accuratamente informato d'ogni cosa dall'origine, di scrivertene per ordine, o eccellentissimo Teofilo, affinché tu riconosca la certezza delle cose che ti sono state insegnate. Ai dì d'Erode, re della Giudea, v'era un certo sacerdote di nome Zaccaria, della muta di Abia, e sua moglie era delle figliole di Aronne, e si chiamava Elisabetta. Or erano ambedue giusti nel cospetto di Dio, camminando irreprensibili in tutti i comandamenti e precetti del Signore, e non avevano figliuoli, perché Elisabetta era sterile, ed erano ambedue avanzati in età. Ora avvenne che, esercitando Zaccaria il sacerdozio dinanzi a Dio nell'ordine della sua muta, secondo l'usanza del sacerdozio, gli toccò a sorte d'entrare nel Tempio del Signore per offrirvi il profumo. E tutta la moltitudine del popolo stava di fuori in preghiera nell'ora del profumo. E gli apparve un angelo del Signore ritto alla destra dell'altare dei profumi. E Zaccaria, vedutolo, fu turbato e preso da spavento. Ma l'angelo gli disse: «Non temere, Zaccaria, perché la tua preghiera è stata esaudita, e la tua moglie Elisabetta ti partorirà un figliolo, al quale tu porrai nome Giovanni. E tu ne avrai gioia ed allegrezza, e molti si rallegreranno per la sua nascita, poiché sarà grande nel cospetto del Signore, e non berrà né vino né cervosia, e sarà ripieno dello Spirito Santo fin dal seno di sua madre, e convertirà molti dei figlioli di Israele al Signore Iddio loro, ed egli andrà innanzi a lui con lo spirito e con la potenza d'Elia, per volgere i cuori dei padri ai figliuoli e i ribelli alla saviezza dei giusti, al fin di preparare al Signore un popolo ben disposto. E Zaccaria disse all'angelo: «A che conoscerò io questo? Perché io son vecchio e mia moglie è avanti nell'età». E l'angelo rispondendo gli disse: «Io son Gabriele e sto davanti a Dio, e sono stato mandato a parlarti e a recarti questa buona notizia. Ed ecco, tu sarai muto e non potrai parlare fino al giorno che queste cose avverranno, perché non hai creduto alle mie parole, che si adempieranno a suo tempo». Il popolo intanto stava aspettando Zaccaria e si meravigliava che si indugiasse tanto nel tempio. Ma quando fu uscito non poteva parlar loro, e capirono che aveva avuto una visione nel tempio, e gli facevan loro dei segni, e rimase muto. E quando furono compiuti i giorni del suo ministerio, egli se ne andò a casa sua. Or dopo quei giorni Elisabetta sua moglie rimase incinta, e si tenne nascosta per 5 mesi, dicendo: «Ecco quel che il Signore ha fatto per me nei giorni nei quali ha rivolto a me lo sguardo, per togliere il mio vituperio fra gli uomini». Al 6° mese l'angelo Gabriele fu mandato da Dio in una città di Galilea detta Nazaret, ad una vergine fidanzata ad un uomo chiamato Giuseppe della casa di Davide, e il nome della vergine era Maria. E l'angelo, entrato da lei, disse: «Ti saluto, o favorita della grazia, il Signore è teco». Ed ella fu turbata a questa parola e si domandava che cosa volesse dire un tal saluto. E l'angelo le disse: «Non temere, Maria, perché hai trovato grazia presso Dio. Ed ecco, tu concepirai nel seno e partorirai un figliuolo, e gli porrai nome Gesù. Questi sarà grande e sarà chiamato figliuolo dell'Altissimo, e il Signore Dio gli darà il trono di Davide suo padre, ed egli regnerà sulla casa di Giacobbe in eterno, e il suo regno non avrà mai fine».
E Maria disse all'angelo: «Come avverrà questo, poiché non conosco uomo?» E l'angelo rispondendo le disse: «Lo Spirito Santo verrà su di te e la potenza dell'Altissimo ti coprirà dell'ombra sua. Perciò ancora il santo che nascerà sarà chiamato figliuolo di Dio. Ed ecco, Elisabetta tua parente ha concepito anche lei un figliuolo nella sua vecchiaia. E questo è il 6° mese per lei che era chiamata sterile, poiché nessuna parola di Dio rimarrà inefficace». E Maria disse: «Ecco, io son l'ancella del Signore, siami fatto secondo la tua parola». E l'angelo si partì da lei. In quei giorni Maria si levò e si andò in fretta nella regione montuosa in una città di Giuda, ed entrò in casa di Zaccaria e salutò Elisabetta. E avvenne che, come Elisabetta ebbe udito il saluto di Maria, il bambino le balzò nel seno, ed Elisabetta fu ripiena di Spirito Santo e a gran voce esclamò: «Benedetta sei tu fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno. E come mai m'è dato che la madre del mio Signore venga da me? Poiché ecco, non appena la voce del tuo saluto m'è giunta agli orecchi, il bambino m'è per giubilo balzato nel seno. E beata è colei che ha creduto, perché le cose datele da parte del Signore avranno compimento». E Maria disse: «L'anima mia magnifica il Signore, e lo spirito mio esulta in Dio mio Salvatore, poiché Egli ha riguardato alla bassezza della sua ancella. Perché ecco, d'ora innanzi tutte le età mi chiameranno beata, poiché il Potente mi ha fatto grandi cose. Santo è il suo nome, e la sua misericordia è d'età in età per quelli che lo temono. Egli ha operato potentemente col suo braccio, ha disperso quelli che eran superbi nei pensieri del cuor loro, ha tratto giù dai troni i potenti e ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni i famelici e ha rimandati a vuoto i ricchi, ha soccorso Israele suo servitore, ricordandosi della misericordia di cui aveva parlato ai nostri padri verso Abramo e verso la sua progenie in perpetuo». E Maria rimase con Elisabetta circa 3 mesi, poi se ne tornò a casa sua. Or compiutasi per Elisabetta il tempo di partorire, diè alla luce un figliuolo, e i suoi vicini e i parenti udirono che il Signore aveva magnificata la sua misericordia verso di lei, e se ne rallegravano con essa. Ed ecco che nell'8° giorno vennero a circoncidere il bambino, e lo chiamavano Zaccaria dal nome del suo padre. Allora sua madre prese a parlare e disse: «No, sarà invece chiamato Giovanni». Ed essi le dissero: «Non v'è alcuno nel tuo parentado che porti questo nome». E per cenni domandavano al padre come voleva che fosse chiamato. Ed egli, chiesta una tavoletta, scrisse così: «Il suo nome è Giovanni». E tutti si meravigliarono, e in quell'istante la sua bocca fu aperta e la sua lingua sciolta, ed egli parlava benedicendo il Dio. E tutti i loro vicini furono presi da timore, e tutte queste cose si divulgarono per tutta la regione montuosa della Giudea. E tutti quelli che le udirono le serbarono in cuor loro e dicevano: «Che sarà mai questo bambino?» Perché la mano del Signore era con lui. E Zaccaria suo padre fu ripieno dello Spirito Santo e profetò dicendo: «Benedetto sia il Signore l'Iddio di Israele, perché ha visitato e riscattato il suo popolo, e ci ha suscitato un potente Salvatore nella casa di Davide suo servitore, come aveva promesso ad antico per bocca dei suoi profeti, uno che ci salverà dai nostri nemici e dalle mani di tutti quelli che ci odiano. Egli usa così misericordia verso i nostri padri e si ricorda del suo santo patto, del giuramento che fece ad Abramo nostro padre, al fin di concederci che, liberati dalla mano dei nostri nemici, gli servissimo senza paura in santità e giustizia nel suo cospetto tutti i giorni della nostra vita».
E tu, piccol fanciullo, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai davanti alla faccia del Signore per preparar le sue vie e per dare al suo popolo conoscenza della salvezza mediante la remissione dei loro peccati, dovuta alle viscere di misericordia del nostro Dio, per le quali l'aurora dall'alto ci visiterà per risplendere su quelli che giacciono in tenebre ed ombra di morte, per guidare i nostri passi verso la vita della pace. Or il bambino cresceva e si fortificava in spirito, e stette nei deserti fino al giorno in cui doveva manifestarsi ad Israele. Vangelo di San Luca, capitolo 2. Or in quei dì avvenne che un decreto uscì da parte di Cesare Augusto che si facesse un censimento di tutto l'impero. Questo censimento fu il primo fatto mentre Quirino governava la Siria, e tutti andavano a farsi registrare, ciascuno alla sua città. Or anche Giuseppe salì di Galilea, dalla città di Nazaret, in Giudea, alla città di Davide, chiamata Betlehem, perché era della casa e famiglia di Davide, a farsi registrare con Maria, sua sposa, che era incinta. Ed avvenne che, mentre eran quivi, si compì per lei il tempio del parto. Ed ella diè alla luce il suo figliuolo primogenito, e lo fasciò e lo pose a giacere in una mangiatoia, perché non v'era posto per loro nell'albergo. Or in quella medesima contrada v'eran dei pastori che stavano nei campi e facevan di notte la guardia al loro gregge. E un angelo del Signore si presentò ad essi, e la gloria del Signore risplendé intorno a loro, e temettero di gran timore. E l'angelo disse loro: non temete, perché ecco, vi reco il buon annunzio di una grande allegrezza che tutto il popolo avrà. Oggi nella città di Davide v'è nato un Salvatore che è Cristo, il Signore. E questo vi servirà di segno: troverete un bambino fasciato e coricato in una mangiatoia. E ad un tratto vi fu con l'angelo una moltitudine dell'esercito celeste che lodava il Dio e diceva: gloria a Dio nei luoghi altissimi, pace in terra fra gli uomini che egli gradisce. E avvenne che quando gli angeli se ne furono andati da loro verso il cielo, i pastori presero a dire tra loro: passiamo fino a Betlehem e vediamo questo che è avvenuto e che il Signore ci ha fatto sapere. E andarono in fretta e trovarono Maria e Giuseppe ed il bambino giacente nella mangiatoia, e vedutolo divulgarono ciò che era stato detto di quel bambino, e tutti quelli che li udirono si meravigliarono delle cose dette loro dai pastori. Or Maria serbava in sé tutte quelle cose, collegandole insieme in cuor suo. E i pastori se ne tornarono glorificando e lodando il Dio per tutto quello che avevano udito e visto, come era loro stato annunziato. E quando furono compiuti gli 8 giorni, in capo ai quali doveva esser circonciso, gli fu posto il nome di Gesù, che gli era stato dato dall'angelo prima che fosse concepito nel seno. E quando furono compiuti i giorni della loro purificazione secondo la legge di Mosè, portarono il bambino in Gerusalemme per presentarlo al Signore, come è scritto nella legge del Signore: ogni maschio primogenito sarà chiamato santo al Signore, e per offrire il sacrificio di cui parla la legge del Signore, di un paio di tortore o di 2 giovani piccioni. Ed ecco, v'era in Gerusalemme un uomo di nome Simeone, e quest'uomo era giusto e timorato di Dio, e aspettava la consolazione di Israele, e lo Spirito Santo era sopra lui. Egli era stato rivelato dallo Spirito Santo che non vedrebbe la morte prima d'aver veduto il Cristo del Signore. Ed egli, mosso dallo Spirito, venne nel Tempio, e come i genitori vi portavano il bambino Gesù per adempiere a suo riguardo le prescrizioni della legge,
se lo prese anch'egli nelle braccia e benedisse Iddio e disse: «Ora, o mio Signore, tu lasci andare in pace il tuo servo secondo la tua parola, poiché gli occhi miei han veduto la tua salvezza, che hai preparata dinanzi a tutti i popoli per esser luce da illuminare le genti e gloria del tuo popolo Israele». E il padre e la madre di Gesù restavano meravigliati delle cose che si dicevano di lui. E Simeone li benedisse e disse a Maria, madre di lui: «Ecco, questi è posto a caduta e al rialzamento di molti in Israele, e per segno a cui si contraddirà, e a te stessa una spada ti trapasserà l'anima, affinché i pensieri di molti cuori siano rivelati». V'era anche Anna, profetessa figliuola di Fanuel della tribù di Aser, la quale era molto attempata. Dopo esser vissuta col marito 7 anni dalla sua verginità, era rimasta vedova ed aveva raggiunto gli 84 anni. Ella non si partiva mai dal tempio, servendo a Dio notte e giorno con digiuni ed orazioni. Sopraggiunta in quell'istessa ora, lodava anch'ella Iddio e parlava del bambino a tutti quelli che aspettavano la redenzione di Gerusalemme. E come ebbero adempiute tutte le prescrizioni della legge del Signore, tornarono in Galilea, a Nazaret, loro città. E il bambino cresceva e si fortificava, essendo ripieno di sapienza, e la grazia di Dio era sopra di lui. Or i suoi genitori andavano ogni anno a Gerusalemme per la festa di Pasqua. E quando egli fu giunto ai 12 anni, salirono a Gerusalemme secondo l'usanza della festa, e passati i giorni della festa, come se ne tornavano, il fanciullo Gesù rimase in Gerusalemme all'insaputa dei genitori, i quali, stimando che egli fosse nella comitiva, camminarono una giornata e si misero a cercarlo fra i parenti e conoscenti, e, non avendolo trovato, tornarono a Gerusalemme facendone ricerca. Ed avvenne che 3 giorni dopo lo trovarono nel tempio seduto in mezzo ai dottori, che li ascoltava e faceva loro delle domande. E tutti quelli che l'udivano stupivano del suo senno e delle sue risposte. E vedutolo sbigottirono. E sua madre gli disse: «Figliuolo, perché ci hai fatto così? Ecco, tuo padre ed io ti cercavamo stando in gran pena». Ed egli disse loro: «Perché mi cercavate? Non sapevate che io doveva trovarmi nella casa del padre mio?» Ed essi non intesero la parola che egli aveva lor detta. E discese con loro, e venne a Nazaret, e stava loro sottomesso. E sua madre serbava tutte queste cose in cuor suo. E Gesù cresceva in sapienza e in statura e in grazia dinanzi a Dio e agli uomini. Vangelo di San Luca, capitolo 3. Or, nell'anno 15 dell'impero di Tiberio Cesare, essendo Ponzio Pilato governatore della Giudea, ed Erode tetrarca della Galilea, e Filippo suo fratello, tetrarca dell'Iturea e della Traconitide, e Lisania tetrarca della Bilene, sotto i sommi sacerdoti Anna e Caiafa, la parola di Dio fu diretta a Giovanni, figliuolo di Zaccaria, nel deserto. Ed egli andò per tutta la contrada d'intorno al Giordano, predicando un battesimo di ravvedimento per la remissione dei peccati, secondo che è scritto nel libro delle parole del profeta Isaia. V'è una voce d'uno che grida nel deserto: «Preparate la via del Signore, addrizzate i suoi sentieri. Ogni valle sarà colmata ed ogni monte ed ogni colle sarà abbassato. Le vie tortuose saranno fatte diritte e le scabrose saranno appianate, ed ogni carne vedrà la salvezza di Dio». Giovanni dunque diceva alle turbe che uscivano per essere battezzate da lui: «Razza di vipere, chi vi ha mostrato a fuggire dall'ira a venire?
Fate dunque dei frutti degni del ravvedimento, e non vi mettete a dire in voi stessi, noi abbiamo Abramo per padre. Perché vi dico che Dio può da queste pietre far sorgere dei figliuoli ad Abramo. Ormai è anche posta la scure alla radice degli alberi. Ogni albero dunque che non fa buon frutto viene tagliato e gittato nel fuoco. E le turbe lo interrogavano dicendo, «E allora, che dobbiam fare?» Ed egli rispondeva loro, «Chi ha 2 tuniche ne faccia parte a chi non ne ha una, chi ha da mangiare faccia altrettanto». Or vennero anche dei pubblicani per essere battezzati e gli dissero, «Maestro, che dobbiam fare?» Ed egli rispose loro, «Non riscuotete nulla di più di quello che v'è ordinato?» Lo interrogarono pure dei soldati dicendo, «E noi che dobbiam fare?» Ed egli a loro, «Non fate estorsioni, né opprimete alcuno con false denunzie, e contentatevi della vostra paga». Or stando il popolo in aspettazione e domandandosi tutti in cuor loro riguardo a Giovanni se talora non fosse lui il Cristo, Giovanni rispose dicendo a tutti, «Ben vi battezzo io con acqua, ma vien colui che è più forte di me, al quale io non son degno di sciogliere il legaccio dei calzari. Egli vi battezzerà con lo Spirito Santo e col fuoco. Egli ha in mano il suo ventilabro per nettare interamente l'aia sua e raccogliere il grano nel suo granaio, ma quanto è alla pula, la brucerà con fuoco inestinguibile». Così con molte e varie esortazioni evangelizzava il popolo, ma Erode il tetrarca, essendo da lui ripreso riguardo ad Erodiada, moglie del suo fratello, e per tutte le malvagità ch'esso Erode aveva commesse, aggiunse a tutte le altre anche questa di rinchiudere Giovanni in prigione. Ora avvenne che, come tutto il popolo si faceva battezzare, essendo anche Gesù stato battezzato mentre stava pregando, s'aprì il cielo, e lo Spirito Santo scese su di lui in forma corporea a guisa di colomba. E venne una voce dal cielo, «Tu sei il mio diletto figliuolo, in te mi sono compiaciuto». E Gesù, quando cominciò anch'egli ad insegnare, aveva circa 30 anni, ed era figliuolo, come credevasi, di Giuseppe di Eli, di Mutad di Levi, di Melchi, di Annai, di Giuseppe, di Matattia, di Amos, di Naum, di Esli, di Negai, di Mahat, di Matattia, di Semein, di Josec, di Gioda, di Jonan, di Resa, di Zorobabele, di Salatiel, di Neri, di Melechi, di Adi, di Cosam, di Elmadam, di Er, di Gesù, di Eliser, di Giorin, di Matat, di Levi, di Simeone, di Giuda, di Giuseppe, di Jonam, di Eliachim, di Mela, di Menna, di Matatà, di Natan, di Davide, di Jesse, di Giobed, di Boaz, di Sala, di Nasson, di Aminabad, di Admin, di Arni, di Esron, di Fares, di Giuda, di Giacobbe, di Isacco, di Abramo, di Tara, di Nacor, di Serug, di Ragau, di Falec, di Eber, di Sala, di Caiaman, di Arfaxad, di Sem, di Noè, di Lamech, di Matusala, di Enoch, di Jared, di Malerel, di Cainam, di Enos, di Set, di Adamo, di Dio. Vangelo di San Luca, capitolo 4. Or Gesù, ripieno dello Spirito Santo, se ne ritornò dal Giordano e fu condotto dallo Spirito nel deserto per 40 giorni, ed era tentato dal diavolo. E durante quei giorni non mangiò nulla, e dopo che quelli furono trascorsi ebbe fame. E il diavolo gli disse, «Se tu sei figliuolo di Dio, di a questa pietra che diventi pane». E Gesù gli rispose, «Sta scritto,
non di pane soltanto vivrà l'uomo. E il diavolo, menatolo in alto, gli mostrò in un attimo tutti i regni del mondo e gli disse: ti darò tutta quanta questa potenza e la gloria di questi regni, perch'essa mi è stata data, e la do a chi voglio. Se dunque tu ti prostri ad adorarmi, sarà tutta tua. E Gesù rispondendo gli disse: sta scritto, adora il Signore il Dio tuo, e a Lui solo rendi il tuo culto. Poi lo menò a Gerusalemme, e lo pose sul pinnacolo del Tempio, e gli disse: se tu sei figliuolo di Dio, gettati giù di qui, perché sta scritto, egli ordinerà ai suoi angeli intorno a te che ti proteggano, ed essi ti porteranno sulle mani, che talora tu non urti col piede contro una pietra. E Gesù rispondendo gli disse: è stato detto, non tentare il Signore il Dio tuo. Allora il diavolo, finita che ebbe ogni sorta di tentazione, si partì da lui fino ad altra occasione. E Gesù, nella potenza dello Spirito, se ne tornò in Galilea, e la sua fama si sparse per tutta la contrada circonvicina, e insegnava nelle loro sinagoghe, glorificato da tutti. E venne a Nazaret, dove era stato allevato, e come era solito entrò in giorno di sabato nella sinagoga, e alzatosi per leggere, gli fu dato il libro del profeta Isaia, e aperto il libro, trovò quel passaggio dove era scritto: lo Spirito del Signore è sopra me, per questo egli mi ha unto per evangelizzare i poveri, mi ha mandato a bandir liberazione ai prigionieri, ed ai ciechi ricuprino della vista, e a rimettere in libertà gli oppressi, e a predicare l'anno accettevole del Signore. Poi, chiuso il libro e resolo all'inserviente, si pose a sedere. E gli occhi di tutti nella sinagoga erano fissi in lui. Ed egli prese a dir loro: oggi si è adempiuta questa scrittura, e voi l'udite. E tutti gli rendevano testimonianza e si meravigliavano delle parole di grazia che uscivano dalla sua bocca, e dicevano: non è costui il figliuolo di Giuseppe? Ed egli disse loro: certo, voi mi citerete questo proverbio: medico, cura te stesso, fa anche qui nella tua patria tutto quello che abbiamo udito essere avvenuto in Capernaum. Ma egli disse: in verità vi dico che nessun profeta è ben accetto nella sua patria. Anzi vi dico in verità che ai dì d'Elia, quando il cielo fu serrato per 3 anni e 6 mesi e vi fu gran carestia in tutto il paese, c'erano molte vedove in Israele, e neppure a nessuna d'esse fu mandato Elia, ma fu mandato a una vedova in Serepta di Sidon. E al tempo del profeta Eliseo c'erano molti lebbrosi in Israele, eppure nessuno di loro fu mandato, ma Neeman il Siro. E tutti nella sinagoga furono ripieni d'ira all'udir queste cose, e levatisi lo cacciarono fuori della città, e lo menarono fin sul ciglio del monte sul quale era fabbricata la loro città, per precipitarlo giù. Ma egli, passando in mezzo a loro, se ne andò. E scese a Capernaum, città di Galilea, e vi stava ammaestrando la gente nei giorni di sabato, ed essi stupivano della sua dottrina perché parlava con autorità. Or, nella sinagoga si trovava un uomo posseduto da uno spirito di immondo demonio, il quale gridò con gran voce: «Ahi, che v'è fra noi e te, o Gesù Nazareno? Sei tu venuto per perderci? Io so chi tu sei, il Santo di Dio». E Gesù lo sgridò dicendo: «Ammutolisci ed esci da quest'uomo». E il demonio, gitato a terra in mezzo alla gente, uscì da lui senza fargli alcun male. E tutti furono presi da sbigottimento e ragionavano fra loro dicendo: «Qual parola è questa? Egli comanda con autorità e potenza agli spiriti immondi, ed essi escono,
e la sua fama si spargeva in ogni parte della circostante contrada. Poi, levatosi ed uscito dalla sinagoga, entrò in casa di Simone. Ora la suocera di Simone era travagliata da una gran febbre, e lo pregarono per lei. Ed egli, chinatosi verso di lei, sgridò la febbre, e la febbre la lasciò, ed ella, alzatosi prontamente, si mise a servirli. E sul tramontare del sole, tutti quelli che avevano degli infermi di varie malattie li menavano a lui, ed egli li guariva imponendo le mani a ciascuno. Anche i demoni uscivano da molti gridando e dicendo: «Tu sei il figliuolo di Dio». Ed egli li sgridava e non permetteva loro di parlare, perché sapevano che egli era il Cristo. Poi, fattosi giorno, uscì e andò in un luogo deserto, e le turbe lo cercavano e giunsero fino a lui, e lo trattenevano perché non si partisse da loro. Ma egli disse loro: «Anche alle altre città bisogna che io evangelizzi il regno di Dio, poiché per questo sono stato mandato». E andava predicando per le sinagoghe della Galilea. Vangelo di San Luca, capitolo 5. Ora avvenne che, essendogli la moltitudine addosso per udir la parola di Dio, e stando egli in piedi sulla riva del lago Genesaret, vide 2 barche ferme a riva, dalle quali erano smontati i pescatori e levavano le reti. E montato in una di quelle barche che era di Simone, lo pregò di scostarsi un po' da terra. Poi, sedutosi d'insù la barca, ammaestrava le turbe. E com'ebbe cessato di parlare, disse a Simone: «Prendi il largo e calate le reti per pescare». E Simone rispondendo disse: «Maestro, tutta la notte ci siamo affaticati e non abbiamo preso nulla, però alla tua parola calerò le reti». E fatto così presero una tal quantità di pesci che le reti si rompevano, e fecero segno ai loro compagni dell'altra barca di venire ad aiutarli, e quelli vennero e riempirono ambedue le barche talché affondavano. Simon Pietro, veduto ciò, si gettò ai ginocchi di Gesù dicendo: «Signore, dipartiti da me, poiché sono un uomo peccatore», poiché spavento aveva preso lui e tutti quelli che erano con lui per la presa di pesci che avevan fatta, e così pure Giacomo e Giovanni, figliuoli di Zebedeo, che eran soci di Simone. E Gesù disse a Simone: «Non temere, da ora innanzi sarai pescatore d'uomini». Ed essi, tratte le barche a terra, lasciarono ogni cosa e lo seguirono. Ed avvenne che, trovandosi egli in una di quelle città, ecco un uomo pien di lebbra, il quale, veduto Gesù, e gittatosi con la faccia a terra, lo pregò dicendo: «Signore, se tu vuoi, tu puoi mondarmi». Ed egli stessa la mano lo toccò dicendo: «Lo voglio, sii mondato». E in quell'istante la lebbra sparì da lui. E Gesù gli comandò di non dire niente a nessuno, ma va, gli disse, mostrati al sacerdote ed offri per la tua purificazione quel che ha prescritto Mosè, e ciò serva loro di testimonianza. Però la fama di lui si spandeva sempre più, e molte turbe si adunavano per udirlo ed esser guarite dalle loro infermità, ma egli si ritirava nei luoghi deserti e pregava. Ed avvenne in uno di quei giorni che egli stava insegnando, ed eran quivi seduti dei farisei e dei dottori della legge, venuti da tutte le borgate della Galilea, dalla Giudea e da Gerusalemme, e la potenza del Signore era con lui per compiere delle guarigioni. Ed ecco degli uomini che portavano sopra un letto un paralitico e cercavano di portarlo dentro e di metterlo davanti a lui. E non trovando modo di introdurlo a motivo della calca, salirono sul tetto e, fatta un'apertura fra i tegoli, lo calarono giù col suo lettuccio in mezzo alla gente davanti a Gesù. Ed egli, veduto la loro fede, disse: «O uomo, i tuoi peccati ti sono rimessi». Allora gli scribi e i farisei cominciarono a ragionare dicendo: «Chi è costui che pronunzia bestemmie? Chi
chi può rimettere i peccati se non Dio solo? Ma Gesù, conosciuti i loro ragionamenti, prese a dir loro: che ragionate nei vostri cuori? Che cosa è più agevole dire: i tuoi peccati ti sono rimessi, oppure dire: levati e cammina? Ora, affinché sappiate che il figliuolo dell'uomo ha sulla terra autorità di rimettere i peccati, io te lo dico, disse al paralitico: levati, togli il tuo lettuccio e vattene a casa tua. E in quell'istante, alzatosi in presenza loro e preso il suo giaciglio, se ne andò a casa sua glorificando Iddio. E tutti furono presi da stupore e glorificavano Iddio, e pieni di spavento dicevano: oggi abbiamo visto cose strane. E dopo queste cose egli uscì e notò un pubblicano di nome Levi che sedeva al banco della gabella, e gli disse: seguimi. Ed egli, lasciata ogni cosa, si levò e si mise a seguirlo. E Levi gli fece un gran convito in casa sua, e c'era gran folla di pubblicani ed altri che erano a tavola con loro. E i farisei e i loro scribi mormoravano contro i discepoli di Gesù, dicendo: perché mangiate e bevete coi pubblicani e coi peccatori? E Gesù rispondendo disse loro: i sani non hanno bisogno del medico, bensì i malati. Io non sono venuto a chiamare dei giusti, ma dei peccatori a ravvedimento. Ed essi gli dissero: i discepoli di Giovanni digiunano spesso e fanno orazioni, così pure i discepoli dei farisei, mentre i tuoi mangiano e bevano. E Gesù disse loro: potete voi far digiunare gli amici dello sposo mentre lo sposo è con loro? Ma verranno i giorni per questo, e quando lo sposo sarà loro tolto, allora in quei giorni digiuneranno. Disse loro anche una parabola: nessuno strappa un pezzo da un vestito nuovo per metterlo ad un vestito vecchio, altrimenti strappa il nuovo e il pezzo tolto dal nuovo non si adatta al vecchio. E nessuno mette vin nuovo in otri vecchi, altrimenti il vin nuovo rompe gli otri e il vino si spande, e gli otri vanno perduti, ma il vin nuovo va messo in otri nuovi. E da nessuno che abbia bevuto del vin vecchio ne desidera del nuovo, perché dice: il vecchio è buono. Vangelo di San Luca, capitolo 6. Ora avvenne che, in un giorno di sabato, egli passava per i seminati, e i suoi discepoli svellavano delle spighe e, sfregandole con le mani, mangiavano. Ed alcuni dei farisei dissero: perché fate quel che non è lecito nel giorno del sabato? E Gesù rispondendo disse loro: non avete letto neppure quel che fece Davide quando ebbe fame, egli e coloro che erano con lui? Come entrò nella casa di Dio e prese i pani di presentazione e ne mangiò e ne diede anche a coloro che erano con lui, quantunque non sia lecito mangiarne se non ai soli sacerdoti? E diceva loro: il figliuolo dell'uomo è Signore del sabato. Ora avvenne in un altro sabato che egli entrò nella sinagoga e si mise ad insegnare. E qui vi era un uomo che aveva la mano destra secca. Or gli scribi e i farisei lo osservavano per vedere se facesse una guarigione in giorno di sabato, per trovare di che cosa accusarlo. Ma egli conosceva i loro pensieri e disse all'uomo che aveva la mano secca: levati e sta su nel mezzo. Ed egli alzatosi stette su. Poi Gesù disse loro: io domando a voi, è lecito in giorno di sabato di fare del bene o di fare del male? Di salvare una persona o di ucciderla? E girato lo sguardo intorno su tutti loro, disse a quell'uomo: stendi la mano. Egli fece così e la sua mano tornò sanata. Ed essi furono ripieni di furore e discorrean fra di loro di quel che potrebbero fare a Gesù. Ora avvenne in quei giorni che egli se ne andò sul monte a pregare e passò la notte in orazione a Dio. E quando fu giorno chiamò a sé i suoi discepoli e ne elesse 12, ai quali dette anche il nome di apostoli: Simone, che nominò anche Pietro, Andrea fratello di lui, Giacomo e Giovanni, e Filippo e Bartolomeo, e Matteo e Toma,
e Giacomo d'Alfeo e Simone chiamato Zelota, e Giuda di Giacomo e Giuda Iscariot, che divenne poi traditore. E sceso con loro, si fermò sopra un ripiano insieme con gran folla dei suoi discepoli e gran quantità di popolo da tutta Giudea e da Gerusalemme e dalla marina di Tiro e di Sidone, i quali eran venuti per udirlo e per essere guariti dalle loro infermità. E quelli che eran tormentati da spiriti immondi eran guariti, e tutta la moltitudine cercava di toccarlo, perché usciva da lui una virtù che sanava tutti. Ed egli, alzati gli occhi verso i suoi discepoli, diceva: «Beati voi che siete poveri, perché il regno di Dio è vostro. Beati voi che ora avete fame, perché sarete saziati. Beati voi che ora piangete, perché riderete. Beati voi quando gli uomini v'avranno odiati, e quando v'avranno sbanditi fra loro, e v'avranno vituperati, ed avranno ripudiato il vostro nome come malvagio, per cagione del figliuolo dell'uomo. Rallegratevi in quel giorno, e saltate di letizia, perché ecco il vostro premio è grande nei cieli, poiché i padri loro fecero lo stesso ai profeti. Ma guai a voi, ricchi, perché avete già la vostra consolazione. Guai a voi che siete ora satolli, perché avrete fame. Guai a voi che ora ridete, perché farete cordoglio e piangerete. Guai a voi quando tutti gli uomini diran bene di voi, perché i padri loro facevano lo stesso coi falsi profeti. Ma a voi che ascoltate io dico: amate i vostri nemici, fate del bene a quelli che v'odiano, benedite quelli che vi maledicono, pregate per quelli che v'oltraggiano, a chi ti percuote su una guancia, porgili anche l'altra, e a chi ti toglie il mantello, non impedire di prendere anche la tunica. Dà a chiunque ti chiede, e a chi ti toglie il tuo non glielo ridomandare. E come volete che gli uomini facciano a voi, fate voi pure a loro. E se amate quelli che vi amano, qual grazia ve ne viene? Poiché anche i peccatori amano quelli che li amano. E se fate del bene a quelli che vi fanno del bene, qual grazia ve ne viene? Anche i peccatori fanno lo stesso. E se prestate a quelli dai quali sperate di ricevere, qual grazia ne avete? Anche i peccatori prestano ai peccatori per riceverne altrettanto. Ma amate i vostri nemici e fate del bene e prestate senza sperarne alcunché, e il vostro premio sarà grande e sarete figliuoli dell'Altissimo, poiché egli è benigno verso gli ingrati e i malvagi. Siate misericordiosi come è misericordioso il Padre vostro. Non giudicate e non sarete giudicati. Non condannate e non sarete condannati. Perdonate e vi sarà perdonato. Date e vi sarà dato. Vi sarà versata in seno buona misura, pigiata, scossa, traboccante, perché con la misura onde misurate sarà misurato a voi. Poi disse loro anche una parabola. Un cieco, può egli guidare un cieco? Non cadranno tutti e due nella fossa? Un discepolo non è da più del maestro, ma ogni discepolo perfetto sarà come il suo maestro. Or, perché tu guardi il bruscolo che è nell'occhio del tuo fratello, mentre non scorgi la trave che è nell'occhio tuo proprio? Come puoi dire al tuo fratello: fratello, lascia che io ti tragga il bruscolo che è nell'occhio tuo, mentre tu stesso non vedi la trave che è nel tuo occhio? Ipocrita, trai prima dall'occhio tuo la trave, e allora ci vedrai bene per trarre il bruscolo che è nell'occhio del tuo fratello. Non v'è infatti albero buono che faccia frutto cattivo, né v'è albero cattivo che faccia frutto buono, poiché ogni albero si riconosce dal proprio frutto, perché non si colgon fichi dalle spine, né si vendemmia uva dal pruno. L'uomo buono dal buon tesoro del suo cuore reca fuori il bene, e l'uomo malvagio dal malvagio tesoro reca fuori il male, poiché dall'abbondanza del cuore parla la sua bocca. Perché mi chiamate Signore, Signore, e non fate quel che dico?
chiunque viene a me ed ascolta le mie parole e le mette in pratica, io vi mostrerò a chi somiglia. Somiglia ad un uomo il quale, edificando una casa, ha scavato e scavato profondo ed ha posto il fondamento sulla roccia. È venuta una piena, la fiumana ha investito quella casa e non ha potuto scrollarla perché era stata edificata bene. Ma chi ha udito e non ha messo in pratica somiglia ad un uomo che ha edificato una casa sulla terra senza fondamento. La fiumana l'ha investita e subito è crollata, e la ruina di quella casa è stata grande. Vangelo di San Luca, capitolo 7. Dopo che egli ebbe finiti tutti i suoi ragionamenti al popolo che l'ascoltava, entrò in Capernaum. Ora il servitore di un certo centurione, che l'aveva molto caro, era ammalato e stava per morire. E il centurione, avendo udito parlare di Gesù, gli mandò degli anziani dei Giudei per pregarlo che venisse a salvare il suo servitore. Ed essi, presentatosi a Gesù, lo pregavano istantemente dicendo: «Egli è degno che tu gli conceda questo, perché ama la nostra nazione, ed è lui che ci ha edificata la sinagoga». E Gesù si incamminò con loro, e ormai non si trovava più molto lontano dalla casa, quando il centurione mandò degli amici a dirgli: «Signore, non ti dare questo incomodo, perché io non sono degno che tu entri sotto il mio tetto, e perciò non mi sono neppure reputato degno di venire da te, ma dillo con una parola e sia guarito il mio servitore, poiché anch'io sono un uomo sottomesso alla podestà altrui, ed ho sotto di me dei soldati, e dico ad uno: va, ed egli va, ad un altro vieni, ed egli viene, e al mio servitore fa questo, ed egli lo fa». Udito questo, Gesù restò meravigliato di lui, e rivoltosi alla moltitudine che lo seguiva disse: «Io vi dico che neppure in Israele ho trovato una cotanta fede». E quando gli invitati furono tornati a casa, trovarono il servitore guarito. E avvenne in seguito che egli s'avviò ad una città chiamata Nain, e i suoi discepoli e una gran moltitudine andavano con lui. E come fu presso alla porta della città, ecco che si portava a seppellire un morto, figliuolo unico di sua madre, e questa era vedova, e una gran moltitudine della città era con lei. E il Signore, vedutala, ebbe pietà di lei e le disse: «Non piangere». E accostatosi toccò la bara, e i portatori si fermarono, ed egli disse: «Giovanetto, io te l dico, levati». E il morto si levò a sedere e cominciò a parlare, e Gesù lo diede a sua madre. Tutti furono presi da timore e glorificavano il Dio dicendo: «Un gran profeta è sorto fra noi, e Dio ha visitato il suo popolo». E questo dire intorno a Gesù si sparse per tutta la Giudea e per tutto il paese circonvicino. E i discepoli di Giovanni gli riferirono tutte queste cose, ed egli, chiamati a sé 2 dei suoi discepoli, li mandò al Signore a dirgli: «Sei tu colui che ha da venire, o ne aspetteremo noi un altro?» E quelli presentatisi a Gesù gli dissero: «Giovanni Battista ci ha mandati da te a dirti: sei tu colui che ha da venire, o ne aspetteremo noi un altro?» In quella stessa ora Gesù guarì molti di malattie, di flagelli e di spiriti maligni, e a molti ciechi donò la vista. E rispondendo disse loro: «Andate a riferire a Giovanni quel che avete veduto e udito. I ciechi recuperano la vista, gli zoppi camminano, i lebbrosi sono mondati, i sordi odono, i morti risuscitano, l'Evangelo è annunziato ai poveri. Beato colui che non si sarà scandalizzato di me». E quando i messi di Giovanni se ne furono andati, Gesù prese a dire alle turbe intorno a Giovanni: «Che andaste a vedere nel deserto? Una canna dimenata dal vento?»
Ma che andaste a vedere? Un uomo avvolto in morbide vesti? Ecco, quelli che portano dei vestimenti magnifici e vivono in delizie stanno nei palazzi dei re. Ma che andaste a vedere? Un profeta? Sì, vi dico, è uno più che profeta. Egli è colui del quale è scritto: ecco, io mando il mio messaggero davanti al tuo cospetto, che preparerà la tua via dinanzi a te. Io ve lo dico, fra i nati di donna non ve n'è alcuno maggiore di Giovanni, però il minimo nel regno di Dio è maggiore di lui. E tutto il popolo che l'ha udito, ed anche i pubblicani, han reso giustizia a Dio facendosi battezzare del battesimo di Giovanni, ma i farisei e i dottori della legge hanno reso vano per loro stessi il consiglio di Dio, non facendosi battezzare da lui. A chi dunque somiglierò gli uomini di questa generazione? E a chi sono simili? Sono simili ai fanciulli che stanno a sedere in piazza e gridano gli uni agli altri: vi abbiamo suonato il flauto e non avete ballato, abbiamo cantato dei lamenti e non avete pianto. Difatti è venuto Giovanni Battista non mangiando pane né bevendo vino, e voi dite: ha un demonio. È venuto il figliolo dell'uomo mangiando e bevendo, e voi dite: ecco un mangiatore e un beone, un amico dei pubblicani e dei peccatori. Ma alla sapienza è stata resa giustizia da tutti i suoi figliuoli. Or uno dei farisei lo pregò di mangiare da lui, ed egli, entrato in casa del fariseo, si mise a tavola. Ed ecco, una donna che era in quella città, una peccatrice, saputo che egli era a tavola in casa del fariseo, portò un alabastro d'olio dorifero, e stando ai piedi di lui, di dietro, piangendo, cominciò a rugargli di lacrime i piedi, e li asciugava coi capelli del suo capo, e gli basciava e ribasciava i piedi, e li ungeva con olio. Il fariseo che l'aveva invitato, veduto ciò, disse fra sé: costui, se fosse profeta, saprebbe chi è, quale sia questa donna che lo tocca, perché è una peccatrice. E Gesù rispondendo gli disse: Simone, ho qualche cosa da dirti. Ed egli: Maestro, di pure. Un creditore aveva 2 debitori. L'uno gli doveva 500 denari e l'altro 50. E non avendo essi di che pagare, condonò il debito ad ambedue. Chi di loro dunque l'amerà di più? Simone rispondendo disse: stimo sia colui al quale ha condonato di più. E Gesù gli disse: hai giudicato rettamente. E voltosi alla donna disse a Simone: vedi questa donna? Io sono entrato in casa tua, e tu non m'hai dato dell'acqua ai piedi, ma ella mi ha rigato i piedi di lacrime e me li ha asciugati coi suoi capelli. Tu non m'hai dato alcun bacio, ma ella, da che sono entrato, non ha smesso di baciarmi i piedi. Tu non m'hai unto il capo d'olio, ma ella m'ha unto i piedi di profumo. Per la qual cosa io ti dico, le sono rimessi i suoi molti peccati, perché ha molto amato, ma colui di cui poco è rimesso, poco ama. Poi disse alla donna: i tuoi peccati ti sono rimessi. E quelli che erano a tavola con lui cominciarono a dire dentro di sé: chi è costui che rimette anche i peccati? Ma egli disse alla donna: la tua fede t'ha salvata, vattene in pace. Vangelo di San Luca, capitolo 8. Ed avvenne in appresso che egli andava attorno di città in città e di villaggio in villaggio, predicando ed annunziando la buona novella del regno di Dio. E con lui erano i 12 e certe donne che erano state guarite da spiriti maligni e da infermità. Maria, detta Maddalena, dalla quale erano usciti 7 demoni, e Giovanna, moglie di Cusa, amministratore d'Erode, e Susanna, ed altre molte che assistevano Gesù ed i suoi con i loro beni. Or,
come si radunava gran folla e la gente d'ogni città accorreva a lui, egli disse in parabola: il seminatore uscì a seminar la sua semenza, e mentre seminava, una parte del seme cadde lungo la strada e fu calpestato, e gli uccelli del cielo lo mangiarono. Ed un'altra cadde sulla roccia, e come fu nato seccò perché non aveva umore. Ed un'altra cadde in mezzo alle spine, e le spine nate insieme col seme la soffocarono. Ed un'altra parte cadde nella buona terra, e nato che fu, fruttò il 100 per 1. Dicendo queste cose esclamava: chi ha orecchi da udire, oda. E i suoi discepoli gli domandarono che volesse dir con questa parabola. Ed egli disse: a voi è dato di conoscere i misteri del regno, ma agli altri se ne parla in parabole, affinché vedendo non veggano e udendo non intendano. Or questo è il senso della parabola. Il seme è la parola di Dio. Quelli lungo la strada son coloro che hanno udito, ma poi viene il diavolo e porta via la parola dal cuor loro, affinché non credano e non siano salvati. E quelli sulla roccia sono coloro i quali hanno udito la parola, la ricevono con allegrezza, ma costoro non hanno radice, credono per un tempo, e quando viene la prova si traggono indietro. E quel che è caduto fra le spine son coloro che hanno udito, ma se ne vanno e restano soffocati dalle cure e dalle ricchezze dei piaceri della vita, e non arrivano a maturità. E quel che è in buona terra son coloro i quali, dopo aver udita la parola, la ritengono in cuore onesto e buono, e portan frutto con perseveranza. Or niuno, accesa una lampada, la copre con un vaso o la mette sotto il letto, anzi la mette sul candeliere, acciò che chi entra vegga la luce, poiché non v'è nulla di nascosto che non abbia a diventar manifesto, né di segreto che non abbia a sapersi ed a farsi palese. Badate dunque come ascoltate, perché a chi ha sarà dato, ma a chi non ha, anche quel che pensa d'avere gli sarà tolto. Or sua madre e i suoi fratelli vennero a lui, e non potevano avvicinarglisi a motivo della folla. Egli fu riferito: tua madre e i tuoi fratelli sono là fuori, che ti vogliono vedere. Ma egli rispondendo disse loro: mia madre e i miei fratelli son quelli che ascoltano la parola di Dio e la mettano in pratica. Ora avvenne in uno di quei giorni che egli entrò in una barca coi suoi discepoli e disse loro: passiamo all'altra riva del lago. E preso il largo, e mentre navigavano egli si addormentò, e calò sul lago un turbine di vento, talché la barca s'empiva d'acqua, ed essi pericolavano. E accostatosi lo svegliarono dicendo: Maestro, Maestro, noi periamo. Ma egli destatosi sgridò il vento e i flutti che s'acquetarono, e si fe bonaccia. Poi disse loro: dov'è la vostra fede? Ma essi, impauriti e meravigliati, dicevano l'uno all'altro: chi è mai costui che comanda anche ai venti e all'acqua, e gli ubbidiscono? E navigarono verso il paese dei Geraseni, che è di rimpetto alla Galilea. E quando egli fu smontato a terra, gli si fece incontro un uomo della città, il quale era posseduto da demoni, e da lungo tempo non indossava vestito e non abitava in casa, ma stava nei sepolcri. Or quando ebbe veduto Gesù, dato un gran grido, gli si prostrò dinanzi e disse con gran voce: che v'è fra me e te, o Gesù, figliuolo dell'Iddio Altissimo? Ti prego, non mi tormentare. Poiché Gesù comandava allo spirito immondo d'uscire da quell'uomo. Molte volte infatti esso se n'era impadronito, e benché lo si fosse legato con catene e custodito in ceppi, aveva spezzato i legami ed era portato via dal demonio nei deserti. E Gesù gli domandò: qual è il tuo nome? Ed egli rispose: Legione, perché molti demoni erano entrati in lui. Ed essi lo pregavano che non comandasse loro d'andare nell'abisso. Or v'eran quivi un branco numeroso di porci che pascolavano pel monte,
E quei demoni lo pregarono di permettere loro di entrare in quelli, ed egli lo permise loro. E i demoni usciti da quell'uomo entrarono nei porci, e quel branco si avventò a precipizio giù nel lago ed affogò. E quando quelli che li pasturavano videro ciò che era avvenuto, se ne fuggirono a portare la notizia in città e per la campagna. E la gente uscì fuori a vedere l'accaduto, e venuta a Gesù trovò l'uomo dal quale erano usciti i demoni, che sedeva ai piedi di Gesù, vestito in buon senno, e si impaurirono. E quelli che avevano veduto raccontarono loro come l'indemoniato era stato liberato, e l'intera popolazione della circostante regione dei Geraseni pregò Gesù che se ne andasse da loro, perché eran presi da grande spavento. Ed egli, montato nella barca, se ne tornò indietro, e l'uomo dal quale erano usciti i demoni lo pregava di poter stare con lui, ma Gesù lo licenziò dicendo: «Torna a casa tua e racconta le grandi cose che Dio ha fatto per te». Ed egli se ne andò per tutta la città, proclamando quanti grandi cose Gesù aveva fatto per lui. Al suo ritorno Gesù fu accolto dalla folla, perché tutti lo stavano aspettando. Ed ecco venire un uomo chiamato Iario, che era capo della sinagoga, e gittatosi ai piedi di Gesù lo pregava d'entrare in casa sua, perché aveva una figlia unica di circa 12 anni, e quella stava per morire. Or, mentre Gesù vandava, la moltitudine l'affollava, e una donna che aveva un flusso di sangue da 12 anni e aveva spesa nei medici tutta la sua sostanza senza poter essere guarita da alcuno, accostatisi per di dietro, gli toccò il lembo della veste, e in quell'istante il suo flusso ristagnò. E Gesù domandò: «Chi m'ha toccato?» E siccome tutti negavano, Pietro e quelli che erano con lui risposero: «Maestro, le turbe ti stringano e t'affollano». Ma Gesù replicò: «Qualcuno m'ha toccato perché ho sentito che una virtù è uscita da me». E la donna, vedendo che non era rimasta inosservata, venne tutta tremante e gittatasi ai suoi piedi dichiarò in presenza di tutto il popolo per qual motivo l'aveva toccato e com'era stata guarita in quell'istante. Ma egli le disse: «Figliuola, la tua fede t'ha salvata, vattene in pace». Mentre egli parlava ancora, venne uno da casa del capo della sinagoga a dirgli: «La tua figliuola è morta, non incomodare più oltre il maestro». Ma Gesù, udito ciò, rispose a Iario: «Non temere, solo abbi fede, ed ella sarà salva». Ed arrivato alla casa non permise ad alcuno d'entrare con lui, salvo che a Pietro, a Giovanni e a Giacomo e al padre e alla madre della fanciulla. Or tutti piangevano e facevano cordoglio per lei, ma egli disse: «Non piangete, ella non è morta, ma dorme». E si ridevano di lui sapendo che era morta. Ma egli, presala per la mano, disse ad alta voce: «Fanciulla, levati». E lo spirito di lei tornò, ed ella si alzò subito, ed egli comandò che le si desse da mangiare. E i genitori di lei sbigottirono, ma egli ordinò loro di non dire ad alcuno quel che era avvenuto. Vangelo di San Luca, capitolo 9. Or Gesù, chiamati assieme i 12, diede loro potestà ed autorità su tutti i demoni di guarire le malattie, e li mandò a predicare il regno di Dio e a guarire gli infermi. E disse loro: «Non prendete nulla per viaggio, né bastone, né sacca, né pane, né danaro, e non abbiate tunica di ricambio. E in qualunque casa sarete entrati, in quella dimorate e da quella ripartite. E quant'è a quelli che non vi riceveranno, uscendo dalla loro città, scuotete la polvere dai vostri piedi in testimonianza contro a loro». Ed essi partiti si andavano intorno di villaggio in villaggio, evangelizzando e facendo guarigioni per ogni dove. Ora Erode il tetrarca udì parlare di tutti di quei fatti e n'era perplesso, perché taluni dicevano: «È Giovanni che è risuscitato dai morti»,
altri dicevano è apparso Elia, ed altri è risuscitato uno degli antichi profeti. Ma Erode disse: Giovanni l'ho fatto decapitare. Chi è dunque costui dal quale sento dir tali cose? E cercava di vederlo. E gli apostoli, essendo ritornati, raccontarono a Gesù tutte le cose che avevano fatte, ed egli, preseli seco, si ritirò in disparte verso una città chiamata Betsaida. Ma le turbe, avendolo saputo, lo seguirono, ed egli, accoltele, parlava loro del regno di Dio e guariva quelli che avevano bisogno di guarigione. Or il giorno cominciava a declinare, e i 12 accostatesi gli dissero: licenzia la moltitudine, affinché se ne vadano per i villaggi e per le campagne d'intorno per albergarvi e per trovarvi da mangiare, perché qui siamo in un luogo deserto. Ma egli disse loro: date lor voi da mangiare. Ed essi risposero: noi non abbiamo altro che 5 pani e 2 pesci, seppur non andiamo noi a comprare dei viveri per tutto questo popolo, poiché v'eran 5.000 uomini. Ed egli disse ai suoi discepoli: fateli accomodare a cerchi d'una 50. E così li fecero accomodar tutti. Poi Gesù prese i 5 pani e i 2 pesci, e levati gli occhi al cielo li benedisse, li spezzò e li dava ai suoi discepoli per metterli dinanzi alla gente. E tutti mangiavano e furono sazi, e dei pezzi loro avanzati si portarono via 12 ceste. Or avvenne che mentre egli stava pregando in disparte, i discepoli eran con lui, e gli domandò loro: chi dicono le turbe che io sia? E quelli risposero: gli uni dicono Giovanni Battista, altri Elia, ed altri uno dei profeti antichi risuscitato. Ed egli disse loro: e voi, chi dite che io sia? E Pietro rispondendo disse: il Cristo di Dio. Ed egli vietò loro severamente di dirlo ad alcuno, ed aggiunse: bisogna che il figliuolo dell'uomo soffra molte cose, e sia reietto dagli anziani e dai capi sacerdoti e dagli scribi, e sia ucciso, e risusciti il 3° giorno. Diceva poi a tutti: se uno vuol venire dietro a me, rinunzi a se stesso, prenda ogni giorno la sua croce e mi seguiti. Perché chi vorrà salvare la sua vita la perderà, ma chi avrà perduto la propria vita per me, esso la salverà. Infatti, che giova egli all'uomo l'aver guadagnato tutto il mondo, se poi ha perduto o rovinato se stesso? Perché se uno ha vergogna di me o delle mie parole, il figliuolo dell'uomo avrà vergogna di lui quando verrà nella gloria sua e del Padre e dei santi angeli. Or io vi dico in verità che alcuni di coloro che son qui presenti non gusteranno la morte finché non abbiano veduto il regno di Dio. Ora venne che circa 8 giorni dopo questi ragionamenti, Gesù prese seco Pietro, Giovanni e Giacomo e salì sul monte per pregare. E mentre pregava, l'aspetto del suo volto fu mutato, e la sua veste divenne candida sfolgorante. Ed ecco 2 uomini conversavano con lui, ed erano Mosè ed Elia, i quali, appariti in gloria, parlavano della dipartenza che egli stava per compiere in Gerusalemme. Or Pietro e quelli che eran con lui erano aggravati dal sonno, e quando si furono svegliati videro la sua gloria e i 2 uomini che stavano con lui. E come questi si partivano da lui, Pietro disse a Gesù: Maestro, egli è bene che stiamo qui. Facciamo 3 tende, una per te, una per Mosè e una per Elia, non sapendo quel che si dicesse. E mentre diceva così, venne una nuvola che li ricoperse della sua ombra, e i discepoli temettero quando quelli entrarono nella nuvola. Ed una voce venne dalla nuvola dicendo: questo è il mio figliuolo, l'eletto mio, ascoltatelo. E mentre si faceva quella voce, Gesù si trovò solo. Ed essi tacquero e non riferirono in quei giorni ad alcuno nulla di quello che avevano veduto.
Ora avvenne il giorno seguente che, essendo essi scesi dal monte, una gran moltitudine venne incontro a Gesù. Ed ecco un uomo dalla folla esclamò: «Maestro, te ne prego, volgi lo sguardo al mio figliuolo, è l'unico che io abbia, ed ecco uno spirito lo prende e subito egli grida, e lo spirito lo getta in convulsione facendolo schiumare, e a fatica si diparte da lui, fiaccandolo tutto. Ed ho pregato i tuoi discepoli di cacciarlo, ma non hanno potuto». E Gesù rispondendo disse: «O generazione incredula e perversa, fino a quando sarò io con voi e vi sopporterò? Mena qua il tuo figliuolo». E mentre il fanciullo si avvicinava, il demonio lo gettò per terra e lo torse in convulsione. Ma Gesù sgridò lo spirito immondo, guarì il fanciullo e lo rese a suo padre. E tutti sbigottivano dalla grandezza di Dio. Ora, mentre tutti si meravigliavano di tutte le cose che Gesù faceva, egli disse ai suoi discepoli: «Voi tenete bene a mente queste parole. Il figliuolo dell'uomo sta per essere dato nelle mani degli uomini», ma essi non capivano quel detto che era per loro coperto d'un velo, per modo che non lo intendevano, e temevano di interrogarlo circa quel detto. Poi sorse fra loro una disputa su chi di loro fosse il maggiore. Ma Gesù, conosciuto il pensiero del loro cuore, prese un piccolo fanciullo, se lo pose accanto e disse loro: «Chi riceve questo piccolo fanciullo nel nome mio, riceve me. E chi riceve me, riceve colui che mi ha mandato, poiché chi è il minimo fra tutti voi, quello è grande». Or Giovanni prese a dirgli: «Maestro, noi abbiamo veduto un tale che cacciava i demoni nel tuo nome e gliene abbiamo vietato perché non ti segue con noi». Ma Gesù gli disse: «Non glielo vietate, perché chi non è contro di voi è per voi». Poi, come si avvicinava il tempo della sua assunzione, Gesù si mise risolutamente in via per andare a Gerusalemme, e mandò davanti a sé dei messi, i quali partitisi entrarono in un villaggio dei Samaritani per preparargli alloggio. Ma quelli non lo ricevettero perché era diretto verso Gerusalemme. Veduto ciò, i suoi discepoli, Giacomo e Giovanni, dissero: «Signore, vuoi tu che diciamo che scenda fuoco dal cielo e li consumi?» Ma Gesù, rivoltosi, li sgridò, e se ne andarono in un altro villaggio. Ora avvenne che mentre camminavano per la via, qualcuno gli disse: «Io ti seguirò ovunque tu andrai». E Gesù gli rispose: «Le volpi hanno delle tane e gli uccelli del cielo dei nidi, ma il figliuolo dell'uomo non ha dove posare il capo». E ad un altro disse: «Seguitami». Ed egli rispose: «Permettimi prima d'andare a seppellire mio padre». Ma Gesù gli disse: «Lascia i morti seppellire i loro morti, ma tu va ad annunziare il regno di Dio». E ad un altro ancora gli disse: «Ti seguirò, Signore, ma permettimi prima d'accomiatarmi da quei di casa mia». Ma Gesù gli disse: «Nessuno che abbia messo la mano all'aratro e poi riguardi indietro è adatto al regno di Dio». Vangelo di San Luca, capitolo 10. Or, dopo queste cose, il Signore designò altri 70 discepoli e li mandò a due dinanzi a sé in ogni città e luogo dove egli stesso era per andare, e diceva loro: «Ben è la messe grande, ma gli operai son pochi. Pregate dunque il Signore della messe che spinga degli operai nella sua messe. Andate, ecco io vi mando come agnelli in mezzo ai lupi. Non portate né borsa né sacca né calzari e non salutate alcuno per via. In qualunque casa sarete entrati, dite prima: pace a questa casa. E se v'è quivi alcun figliuolo di pace, la vostra pace riposerà su di lui, se no ella tornerà a voi. Or dimorate in quella stessa casa, mangiando e bevendo di quello che hanno,
perché l'operaio è degno della sua mercede. Non passate di casa in casa, e in qualunque città sarete entrati, se vi ricevono, mangiate di ciò che vi sarà messo innanzi, guarite gli infermi che saranno in essa, e dite loro, il regno di Dio si è avvicinato a voi. Ma in qualunque città sarete entrati, se non vi ricevono, uscite sulle piazze e dite, perfino la polvere della vostra città si è attaccata ai nostri piedi, noi la scuotiamo contro voi. Sappiate tuttavia questo, che il regno di Dio si è avvicinato a voi. Io vi dico che in quel giorno la sorte di Sodoma sarà più tollerabile della sorte di quella città. Guai a te, Corazin, guai a te, Betsaida, perché se Tiro e in Sidone fossero state fatte le opere potenti compite fra voi, già anticamente si sarebbero ravvedute, prendendo il cilicio e sedendo nella cenere. E però nel giorno del giudizio la sorte di Tiro e di Sidone sarà più tollerabile della vostra. E tu, o Capernaum, sarai tu forse innalzata fino al cielo? No, tu sarai abbassata fino nell'Ades. Chi ascolta voi, ascolta me. Chi sprezza voi, sprezza me. Chi sprezza me, sprezza colui che mi ha mandato. Or i 70 tornarono con allegrezza dicendo, Signore, anche i demoni ci sono sottoposti nel tuo nome. Ed egli disse loro, io mirava Satana cader dal cielo a guisa di folgore. Ecco, io v'ho data la potestà di calcar serpenti e scorpioni e tutta la potenza del nemico, e nulla potrà farvi del male. Pure non vi rallegrate, perché gli spiriti vi sono sottoposti, ma rallegratevi, perché i vostri nomi sono scritti nei cieli. E in quella stessa ora Gesù giubilò per lo Spirito Santo e disse, io ti rendo lode, o Padre Signore del cielo e della terra, perché hai nascoste queste cose ai savi e agli intelligenti e le hai rivelate ai piccoli fanciulli. Sì, o Padre, perché così ti è piaciuto. Ogni cosa m'è stata data in mano dal Padre mio, e nessuno conosce chi è il figliuolo se non il Padre, né chi è il Padre se non il figliuolo, e colui al quale il figliuolo voglia rivelarlo. E rivoltosi ai suoi discepoli disse loro in disparte, beati gli occhi che veggono le cose che voi vedete, poiché vi dico che molti profeti e re han bramato di vedere le cose che voi vedete e non le hanno vedute, e di udire le cose che voi udite e non le hanno udite. Ed ecco, un certo dottore della legge si levò per metterlo alla prova e gli disse, Maestro, che dovrò fare per ereditare la vita eterna? Ed egli disse, nella legge, che sta scritto? Come leggi? E colui rispondendo disse, ama il Signore Dio con tutto il tuo cuore, con tutta l'anima tua, e con tutta la forza tua, e con tutta la mente tua, e il tuo prossimo come te stesso. E Gesù gli disse, tu hai risposto rettamente, fa questo e vivrai. Ma colui, volendo giustificarsi, disse a Gesù, e chi è il mio prossimo? Gesù replicando disse, un uomo scendeva da Gerusalemme a Gerico, e si imbatté in ladroni, i quali spogliatolo e feritolo se ne andarono, lasciandolo mezzo morto. Or per caso un sacerdote scendeva per quella stessa via, e veduto colui passò oltre dal lato opposto. Così pure un levita giunto a quel luogo e vedutolo passò oltre dal lato opposto. Ma un samaritano che era in viaggio giunse presso a lui e vedutolo ne ebbe pietà e accostatosi fasciò le sue piaghe, versandovi sopra dell'olio e del vino, poi lo mise sulla propria cavalcatura, lo menò ad un albergo e si prese cura di lui. E il giorno dopo, tratti fuori 2 denari, li diede all'oste e gli disse, prenditi cura di lui, e tutto ciò che spenderai di più, quando tornerò in su, te lo renderò. Quale di questi 3 ti pare essere stato il prossimo di colui che si imbatté nei ladroni? E quello rispose, colui che gli usò misericordia.
E Gesù gli disse: va e fai tu il simigliante. Or mentre essi erano in cammino, egli entrò in un villaggio, e una certa donna per nome Maria lo ricevette in casa sua. Ella aveva una sorella chiamata Maria, la quale, postasi a sedere ai piedi di Gesù, ascoltava la sua parola. Ma Maria era affaccendata intorno a molti servigi, e venne e disse: Signore, non ti importa che mia sorella m'abbia lasciata sola a servire? Dille dunque che mi aiuti. Ma il Signore rispondendo le disse: Marta, Marta, tu ti affanni e ti inquieti di molte cose, ma di una cosa sola fa bisogno. E Maria ha scelto la buona parte, che non le sarà tolta. Vangelo di San Luca, capitolo 11. Ed avvenne che, essendo egli in orazione in un certo luogo, com'ebbe finito, uno dei suoi discepoli gli disse: Signore, insegnaci a pregare come anche Giovanni ha insegnato ai suoi discepoli. Ed egli disse loro: Quando pregate dite: Padre, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, dacci di giorno in giorno il nostro pane quotidiano, e perdonaci i nostri peccati, poiché anche noi perdoniamo ad ogni nostro debitore, e non ci esporre alla tentazione. Poi disse loro: Se uno di fra voi ha un amico e va da lui a mezzanotte e gli dice: Amico, prestami 3 pani, perché m'è giunto di viaggio in casa un amico e non ho nulla da mettergli dinanzi. E se colui dal di dentro gli risponde: Non mi dar molestia, già è serrata la porta e i miei fanciulli son meco in letto, io non posso alzarmi per darteli, io vi dico che quand'anche non s'alzasse a darglieli perché egli è amico, pure per l'inopportunità sua si leverà e gliene darà quanti ne ha di bisogno. Io altresì vi dico: chiedete e vi sarà dato, cercate e troverete, picchiate e vi sarà aperto, poiché chiunque chiede riceve, chi cerca trova, e sarà aperto a chi picchia. Chi è quel padre tra voi che se il figliuolo gli chiede un pane gli dia una pietra? O se gli chiede un pesce gli dia invece una serpe? Oppure anche se gli chiede un uovo gli dia uno scorpione? Se voi dunque, che siete malvagi, sapete dare buoni doni ai vostri figliuoli, quanto più il vostro Padre Celeste donerà lo Spirito Santo a coloro che glielo domanderanno. Or egli stava cacciando un demonio che era muto, ed avvenne che quando il demonio fu uscito, il muto parlò, e le turbe si meravigliarono. Ma alcuni di loro dissero: È per l'aiuto di Beelzebù, principe dei demoni, che egli caccia i demoni. Ed altri, per metterlo alla prova, chiedevano da lui un segno dal cielo. Ma egli, conoscendo i loro pensieri, disse loro: Ogni regno diviso in parti contrarie è ridotto in deserto, e una casa divisa contro se stessa rovina. Se dunque anche Satana è diviso contro se stesso, come potrà reggere il suo regno? Poiché voi dite che è per l'aiuto di Beelzebù che io caccio i demoni. E se io caccio i demoni per l'aiuto di Beelzebù, i vostri figliuoli, per l'aiuto di chi li caccian essi? Perciò essi stessi saranno i vostri giudici. Ma se è per il dito di Dio che io caccio i demoni, è dunque pervenuto fino a voi il regno di Dio. Quando l'uomo forte e ben armato guarda l'ingresso della sua dimora, quel che è possiede al sicuro, ma quando uno più forte di lui sopraggiunge e lo vince, gli toglie tutta l'armatura nella quale si confidava e ne spartisce le spoglie. Chi non è con me è contro di me, e chi non raccoglie con me disperde. Quando lo spirito immondo è uscito da un uomo, va intorno per luoghi aridi cercando riposo, e non trovandone dice: ritornerò nella mia casa donde sono uscito, e giuntovi la trova spazzata e adorna. Allora va
e prende seco altri 7 spiriti peggiori di lui, ed entrato ad abitarla, l'ultima condizione di quell'uomo divien peggiore della prima. Ora avvenne che, mentre egli diceva queste cose, una donna di fra la moltitudine alzò la voce e gli disse: «Beato il seno che ti portò e le mammelle che tu poppasti». Ma egli disse: «Beati piuttosto quelli che odono la parola di Dio e l'osservano». E affollandosi intorno a lui le turbe, egli prese a dire: «Questa generazione è una generazione malvagia. Ella chiede un segno, e segno alcuno non le sarà dato, salvo il segno di Giona. Poiché come Giona fu un segno per i Niniviti, così anche il figliuolo dell'uomo sarà per questa generazione. La regina del mezzodì risusciterà nel giudizio con gli uomini di questa generazione e li condannerà, perché ella venne dalle estremità della terra per udire la sapienza di Salomone. Ed ecco, qui v'è più che Salomone. I Niniviti risusciteranno nel giudizio con questa generazione e la condanneranno, perché essi si ravvidero alla predicazione di Giona. Ed ecco, qui v'è più che Giona. Nessuno, quando ha acceso una lampada, la mette in un luogo nascosto o sotto il moggio. Anzi, la mette sul candeliere affinché coloro che entrano veggano la luce. La lampada del tuo corpo è l'occhio. Se l'occhio tuo è sano, anche tutto il tuo corpo è illuminato, ma se è viziato, anche il tuo corpo è nelle tenebre. Guarda dunque che la luce che è in te non sia tenebre. Se dunque tutto il tuo corpo è illuminato, senza aver parte alcuna tenebrosa, sarà tutto illuminato, come quando la lampada ti illumina col suo splendore. Or mentre egli parlava, un fariseo lo invitò a desinare da lui, ed egli entrato si mise a tavola, e il fariseo, veduto questo, si meravigliò che non si fosse prima lavato avanti il desinare. E il Signore gli disse: «Voi altri farisei nettate il di fuori della coppa e del piatto, ma l'interno vostro è pieno di rapina e di malvagità. Stolti, colui che ha fatto il di fuori non ha anche fatto il di dentro? Date piuttosto in elemosina quel che è dentro al piatto, ed ecco ogni cosa sarà netta per voi. Ma guai a voi, farisei, poiché pagate la decima della menta, della ruta e d'ogni erba, e trascurate la giustizia e l'amore di Dio. Queste sono le cose che bisognava fare, senza tralasciar le altre. Guai a voi, farisei, perché amate i primi seggi nelle sinagoghe e i saluti nelle piazze. Guai a voi perché siete come quei sepolcri che non si vedono, e chi vi cammina sopra non ne sa niente». Allora uno dei dottori della legge rispondendo gli disse: «Maestro, parlando così fa ingiuria anche a noi». Ed egli disse: «Guai anche a voi, dottori della legge, perché caricate le genti di pesi difficili a portare, e voi non toccate quei pesi neppure con un dito. Guai a voi, perché edificate i sepolcri dei profeti, e i vostri padri li uccisero. Voi dunque testimoniate delle opere dei vostri padri e le approvate, perché essi li uccisero e voi edificate loro dei sepolcri. E per questo la sapienza di Dio ha detto: io manderò loro dei profeti e degli apostoli, e ne uccideranno alcuni e ne perseguiteranno altri, affinché il sangue di tutti i profeti sparso dalla fondazione del mondo sia ridomandato a questa venerazione, dal sangue di Abele fino al sangue di Zaccaria che fu ucciso fra l'altare e il tempio. Sì, vi dico, sarà ridomandato a questa generazione. Guai a voi, dottori della legge, poiché avete tolta la chiave della scienza. Voi stessi non siete entrati ed avete impedito quelli che entravano». E quando fu uscito di là, gli scribi e i farisei cominciarono a incalzarlo fieramente e a trargli di bocca risposte a molte cose, tendendogli dei lacci, per cogliere qualche parola che gli uscisse di bocca. Vangelo di San Luca, capitolo 12.
Intanto, essendosi la moltitudine radunata a migliaia così da calpestarsi gli uni gli altri, Gesù cominciò prima di tutto a dire ai suoi discepoli: «Guardatevi dal lievito dei farisei, che è ipocrisia. Ma non v'è niente di coperto che non abbia ad essere scoperto, né di occulto che non abbia ad essere conosciuto. Perciò tutto quello che avete detto nelle tenebre sarà udito nella luce, e quel che avete detto all'orecchio nelle stanze interne sarà proclamato sui tetti. Ma a voi che siete miei amici, io dico, non temiate coloro che uccidono il corpo e che dopo ciò non possono far nulla di più. Ma io vi mostrerò chi dovete temere. Temete colui che, dopo aver ucciso, ha potestà di gettare nella Gehenna. Sì, vi dico, temete lui. 5 passeri non si vendono per 2 soldi, eppure non uno d'essi è dimenticato dinanzi a Dio. Anzi, perfino i capelli del vostro capo sono tutti contati. Non temete dunque, voi siete da più di molti passeri. Or io vi dico, chiunque mi avrà riconosciuto davanti agli uomini, anche il figliuol dell'uomo riconoscerà lui davanti agli angeli di Dio. Ma chi mi avrà rinnegato davanti agli uomini, sarà rinnegato davanti agli angeli di Dio. Ed a chiunque avrà parlato contro il figliuolo dell'uomo sarà perdonato, ma a chi avrà bestemmiato contro lo Spirito Santo non sarà perdonato. Quando poi vi condurranno davanti alle sinagoghe, ai magistrati e alle autorità, non state in ansietà del come o del che avrete a rispondere a vostra difesa, o di quel che avrete a dire, perché lo Spirito Santo vi insegnerà in quell'ora stessa quel che dovrete dire. Or uno della folla gli disse: Maestro, di a mio fratello che divida con me l'eredità. Ma Gesù gli rispose: O uomo, chi m'ha costituito su voi giudice o spartitore? Poi disse loro: Badate a guardarvi da ogni avarizia, perché non è dall'abbondanza dei beni che uno possiede che egli ha la sua vita. E disse loro questa parabola: La campagna d'un certo uomo ricco fruttò copiosamente, ed egli ragionava così fra sé medesimo: che farò, poiché non ho dove riporre i miei raccolti? E disse: questo farò. Demolirò i miei granai e ne fabbricherò dei più vasti, e vi raccoglierò tutto il mio grano e i miei beni. E dirò all'anima mia: anima, tu hai molti beni, riposati per molti anni, riposati, mangia, bevi, godi. Ma Dio gli disse: stolto, questa notte stessa l'anima tua ti sarà ridomandata, e quel che hai preparato, di chi sarà? Così è di chi tesoreggia per sé, non è ricco in vista di Dio. Poi disse ai suoi discepoli: perciò vi dico, non siate con ansietà solleciti per la vita vostra di quel che mangerete, né per il corpo di che vi vestirete, poiché la vita è più del nutrimento e il corpo più del vestito. Considerate i corvi, non seminano, non mietano, non hanno dispensa né granaio, eppure Dio li nutrisce. Di quanto siete voi da più degli uccelli? E chi di voi può con la sua sollecitudine aggiungere la sua statura pure un cubito? Se dunque non potete far nemmeno ciò che è minimo, perché siete in ansiosa sollecitudine del rimanente? Considerate i gigli, non crescano, non faticano, non filano, eppure io vi dico che Salomone stesso con tutta la sua gloria non fu vestito come uno di loro. Or se Dio riveste così l'erba che oggi è nel campo e domani è gettata nel forno, quanto più vestirà voi, o gente di poca fede? Anche voi non cercate che mangerete, che berrete, e non siate in sospeso, poiché tutte queste cose sono le genti del mondo che le ricercano, ma il Padre vostro sa che ne avete bisogno.
cercate piuttosto il suo regno, e queste cose vi saranno sopraggiunte. Non temere, o piccol gregge, poiché al Padre vostro è piaciuto di darvi il regno. Vedete, voi dovete vendere i vostri beni, e fatene elemosina. Fatevi delle borse che non invecchiano, non un tesoro che non venga meno nei cieli, ove il ladro non s'accosta e tignuola non guasta. Poiché dov'è il vostro tesoro, quivi sarà anche il vostro cuore. I vostri fianchi siano cinti e le vostre lampade accese. E voi siete simili a quelli che aspettano il loro padrone quando tornerà dalle nozze per aprirgli la porta, appena giungerà e picchierà. Beati quei servitori che il padrone arrivando troverà vigilanti. In verità io vi dico che egli si cingerà, li farà mettere a tavola e passerà a servirli. E se giungerà alla seconda o alla terza vigilia e li troverà così, beati loro. Or sappiate questo, che se il padrone di casa sapesse a che ora verrà il ladro, veglierebbe e non si lascerebbe sconficcar la casa. Anche voi siate pronti, perché nell'ora che non pensate, il figliuolo dell'uomo verrà. E Pietro disse: Signore, questa parabola la dici tu per noi o anche per tutti? E il Signore rispose: E quale mai l'economo fedele ha veduto che il padrone costituirà sui suoi domestici per dar loro a suo tempo la loro misura di viveri? Beato quel servitore che il padrone al suo arrivo troverà facendo così. In verità io vi dico che lo costituirà su tutti i suoi beni. Ma se quel servitore dice in cuor suo: il mio padrone mette indugio a venire e comincia a battere i servi e le serve e a mangiare e a bere e ad ubriacarsi, il padrone di quel servitore verrà nel giorno che non se l'aspetta e nell'ora che non sa, e lo farà lacerare a colpi di flagello e gli assegnerà la sorte degli infedeli. Or quel servitore che ha conosciuto la volontà del suo padrone e non ha preparato né fatto nulla per compiere la volontà di lui, sarà battuto di molti colpi. Ma colui che non l'ha conosciuta e ha fatto cose degne di castigo, sarà battuto di pochi colpi. E a chi molto è stato dato, molto sarà ridomandato, e a chi molto è stato affidato, tanto più si richiederà. Io sono venuto a gettare un fuoco sulla terra, e chi mi resta a desiderare se già è acceso? Ma vi è un battesimo del quale ho da essere battezzato, e come sono angustiato finché non sia compiuto. Pensate voi che io sia venuto a metter pace in terra? No, vi dico, ma piuttosto divisione, perché da ora innanzi, se vi sono 5 persone in una casa, saranno divise 3 contro 2 e 2 contro 3. Saranno divisi il padre contro il figliuolo e il figliuolo contro il padre, la madre contro la figliuola e la figliuola contro la madre, la suocera contro la nuora e la nuora contro la suocera. Diceva poi ancora alle turbe: quando vedete una nuvola venir su da ponente, voi dite subito: viene la pioggia, e così succede. E quando sentite soffiare lo scirocco dite: farà caldo, e così avviene. Ipocriti, ben sapete discernere l'aspetto della terra e del cielo, e come mai non sapete discernere questo tempo? E perché non giudicate da voi stessi ciò che è giusto? Quando vai col tuo avversario davanti al magistrato, fa di tutto mentre sei per via per liberarti da lui, che talora ei non ti tragga dinanzi al giudice e il giudice ti dia in mano dell'esecutore giudiziario e l'esecutore ti cacci in prigione. Io ti dico che non uscirai di là finché tu non abbia pagato fino all'ultimo spicciolo. Vangelo di San Luca, capitolo 13. In quello stesso tempo vennero alcuni a riferirgli il fatto dei Galilei, il cui sangue Pilato aveva mescolato coi loro sacrifici. E Gesù rispondendo disse loro: pensate voi che quei Galilei fossero più peccatori di tutti i Galilei, perché hanno sofferto tali cose? No, vi dico,
ma se non vi ravvedete, tutti similmente perirete. O quei 18 sui quali cadde la torre di Siloe e li uccise, pensate voi che fossero più colpevoli di tutti gli abitanti di Gerusalemme? No, vi dico, ma se non vi ravvedete, tutti al par di loro perirete. Disse pure questa parabola. Un tale aveva un fico piantato nella sua vigna, e andò a cercarvi del frutto e non ne trovò. Disse dunque al vignaiuolo: ecco, sono ormai 3 anni che vengo a cercar frutto da questo fico e non ne trovo. Taglialo, perché sta lì a rendere improduttivo anche il terreno. Ma l'altro rispondendo gli disse: Signore, lascialo ancora quest'anno, finch'io l'abbia scalzato e concimato, e forse darà frutto in avvenire, se no lo taglierai. Or egli stava insegnando in una delle sinagoghe in giorno di sabato, ed ecco una donna che da 18 anni aveva uno spirito di infermità, ed era tutta curvata ed incapace di raddrizzarsi in alcun modo. E Gesù, vedutala, la chiamò a sé e le disse: Donna, tu sei liberata dalla tua infermità. E pose le mani su lei, ed ella in quell'istante fu raddrizzata e glorificava il Dio. Ora il capo della sinagoga, sdegnato che Gesù avesse fatto una guarigione in giorno di sabato, prese a dire alla moltitudine: Ci sono 6 giorni nei quali s'ha da lavorare. Venite dunque in quelli a farvi guarire, e non in giorno di sabato. Ma il Signore gli rispose e disse: Ipocriti, non scioglie ciascun di voi di sabato il suo bue o il suo asino dalla mangiatoia per menarlo a bere? E costei che è figliuola di Abramo e che Satana aveva tenuta legata per ben 18 anni, non doveva essere sciolta da questo legame in giorno di sabato? E mentre diceva queste cose, tutti i suoi avversari erano confusi, e tutta la moltitudine si rallegrava di tutte le opere gloriose da lui compiute. Diceva dunque: a che è simile il regno di Dio, e in che l'assomiglierò io? Esso è simile ad un granel di senape che un uomo ha preso e gettato nel suo orto, ed è cresciuto, ed è divenuto albero, e gli uccelli del cielo si sono riparati sui suoi rami. E di nuovo disse: a che assomiglierò il regno di Dio? Esso è simile al lievito che una donna ha preso e nascosto in 3 staia di farina, finché tutta sia lievitata. Ed egli attraversava man mano le città ed i villaggi, insegnando e facendo cammino verso Gerusalemme. E un tale gli disse: Signore, son pochi i salvati? Ed egli disse loro: Sforzatevi d'entrare per la porta stretta, perché io vi dico che molti cercheranno d'entrare e non potranno, da che il padrone di casa si sarà alzato ed avrà serrata la porta, e voi, stando di fuori, comincerete a picchiare alla porta dicendo: Signore, aprici. Egli rispondendo vi dirà: Io non so donde voi siate. Allora comincerete a dire: Noi abbiamo mangiato e bevuto in tua presenza, e tu hai insegnato nelle nostre piazze. Ed egli dirà: Io vi dico che non so donde voi siate, dipartitevi da me voi tutti operatori di iniquità. Qui vi sarà il pianto e lo stridor dei denti, quando vedrete Abramo, e Isacco e Giacobbe e tutti i profeti nel regno di Dio, e che voi ne sarete cacciati fuori. E ne verranno d'Oriente, e d'Occidente, e da settentrione, e da mezzogiorno, e si porranno a mensa nel regno di Dio. Ed ecco, ve ne sono degli ultimi che saranno i primi, e dei primi che saranno ultimi. In quello stesso momento vennero alcuni farisei a dirgli: Parti e vattene di qui, perché Erode ti vuol far morire. Ed egli disse loro: Andate a dire a quella volpe: Ecco, io caccio i demoni e compio guarigioni oggi e domani, e il 3° giorno giungo al mio termine. D'altronde bisogna che io cammini oggi e domani e postomani,
perché non può essere che un profeta muoia fuori di Gerusalemme. Gerusalemme, Gerusalemme, che uccidi i profeti e lapidi quelli che ti son mandati. Quante volte ho voluto raccogliere i tuoi figliuoli come la gallina raccoglie i suoi pulcini sotto le ali, e voi non avete voluto. Ecco, la vostra casa sta per esservi lasciata deserta, e io vi dico che non mi vedrete più, finché venga il giorno che diciate: benedetto colui che viene nel nome del Signore. Vangelo di San Luca, capitolo 14. E avvenne che, essendo egli entrato in casa di uno dei principali farisei in giorno di sabato per prender cibo, essi lo stavano osservando. Ed ecco gli stava innanzi un uomo idropico, e Gesù prese a dire ai dottori della legge e ai farisei: e gli è lecito o no far guarigioni in giorno di sabato? Ma essi tacquero. Allora egli presolo lo guarì e lo licenziò. Poi disse loro: chi di voi, se un figliuolo od un bue cade in un pozzo, non lo trae subito fuori in giorno di sabato? Ed essi non potevano risponder nulla in contrario. Notando poi come gli invitati sceglievano i primi posti, disse loro questa parabola: quando sarai invitato a nozze da qualcuno, non ti mettere a tavola al primo posto, che talora non sia stato invitato da lui qualcuno più riguardevole di te. E chi ha invitato te e lui non venga a dirti: cedi il posto a questo, e tu debba con tua vergogna cominciare allora ad occupare l'ultimo posto. Ma quando sarai invitato, va a metterti all'ultimo posto, finché quando colui che t'ha invitato verrà ti dica: amico, sali più in su. Allora ne avrai onore dinanzi a tutti quelli che saran teco a tavola, poiché chiunque si innalza sarà abbassato, e chi si abbassa sarà innalzato. E diceva pure a colui che lo aveva invitato: quando fai un desinare o una cena, non chiamare i tuoi amici, né i tuoi fratelli, né i tuoi parenti, né i vicini ricchi, che talora anch'essi non ti invitano e ti sia reso il contraccambio. Ma quando fai un convito, chiama i poveri, gli storpi, gli zoppi, i ciechi, e sarai beato, perché non hanno modo di rendertene il contraccambio, ma il contraccambio ti sarà reso alla risurrezione dei giusti. Or uno dei commensali, udite queste cose, gli disse: beato chi mangerà del pane nel regno di Dio. Ma Gesù gli disse: un uomo fece una gran cena e invitò molti. E all'ora della cena mandò il suo servitore a dire agli invitati: venite, perché tutto è già pronto. E tutti ad una voce cominciarono a scusarsi. Il primo gli disse: ho comprato un campo e ho necessità d'andarlo a vedere, ti prego, abbimi per iscusato. E un altro disse: ho comprato 5 paia di buoi e vado a provarli, ti prego, abbimi per iscusato. E un altro disse: ho preso moglie e perciò non posso venire. E il servitore, tornato, riferì queste cose al suo signore. Allora il padrone di casa, adiratosi, disse al suo servitore: va presto per le piazze e per le vie della città e mena qua i poveri, gli storpi, i ciechi e gli zoppi. Poi il servitore disse: signore, s'è fatto come hai comandato, e ancora c'è posto. E il signore disse al servitore: va fuori per le strade lungo le siepi e costringili ad entrare, affinché la mia casa sia piena. Perché io vi dico che nessuno di quegli uomini che erano stati invitati assaggerà la mia cena. Or molte turbe andavano con lui, ed egli rivoltosi disse loro: se uno viene a me e non odia suo padre e sua madre e la moglie e i fratelli e le sorelle, e finanche la sua propria vita, non può essere mio discepolo. E chi non porta la sua croce e non viene dietro a me, non può essere mio discepolo. Infatti, chi è fra voi colui che, volendo edificare una torre, non si metta prima a sedere e calcoli la spesa per vedere se ha da poterla finire, che talora quando ne abbia posto il fondamento
e non la possa finire, tutti quelli che la vedranno prenderanno a beffarsi di lui dicendo: quest'uomo ha cominciato ad edificare e non ha potuto finire. Ovvero, qual è il re che, partendo per muover guerra ad un altro re, non si metta prima a sedere ed esamini se possa con 10.000 uomini affrontare colui che gli vien contro con 20.000? Se no, mentre quello è ancora lontano, gli manda un'ambasciata e chiede di trattar la pace. Così dunque ognuno di voi che non rinunzi a tutto quello che ha, non può essere mio discepolo. Il sale, certo, è buono, ma se anche il sale diventa insipido, con che gli si darà sapore? Non serve né per terra né per concime, lo si butta via. Chi ha orecchi da udire, oda. Vangelo di San Luca, capitolo 15. Or tutti i pubblicani e i peccatori s'accostavano a lui per udirlo, e così i farisei come gli scribi mormoravano dicendo: costui accoglie i peccatori e mangia con loro. Ed egli disse loro questa parabola: chi è l'uomo fra voi che avendo 100 pecore, se ne perde una, non lasci le 99 nel deserto e non vada dietro alla perduta finché non l'abbia ritrovata? E ritrovatala tutto allegro se la mette sulle spalle e giunto a casa chiama assieme gli amici e i vicini e dice loro: rallegratevi meco, perché ho ritrovato la mia pecora che era perduta. Io vi dico che così vi sarà in cielo più allegrezza per un solo peccatore che si ravvede, che per 99 giusti, i quali non han bisogno di ravvedimento. Ovvero, qual è la donna che avendo 10 dramme, se ne perde una, non accenda un lume, non spazi la casa e non cerchi con cura finché non l'abbia ritrovata? E quando l'ha ritrovata chiama assieme le amiche e le vicine dicendo: rallegratevi meco, perché ho ritrovato la dramma che avevo perduta. Così vi dico, v'è allegrezza dinanzi agli angeli di Dio per un solo peccatore che si ravvede. Disse ancora: un uomo aveva 2 figliuoli, e il più giovane di loro disse al padre: padre, dammi la parte dei beni che mi tocca. Ed egli spartì fra loro i beni, e di lì a poco il figliuolo se ne partì per un paese lontano, e quivi dissipò la sua sostanza vivendo dissolutamente. E quando ebbe speso ogni cosa, una gran carestia sopravvenne in quel paese, sicché egli cominciò ad essere nel bisogno. E andò e si mise con uno degli abitanti di quel paese, il quale lo mandò nei suoi campi a pasturare i porci. Ed egli avrebbe bramato empirsi il corpo dei baccelli che i porci mangiavano, ma nessuno gliene dava. Ma rientrato in sé disse: quanti servi di mio padre hanno pane in abbondanza, e io qui mi muoio di fame? Io mi leverò e me ne andrò da mio padre e gli dirò: padre, ho peccato contro il cielo e contro te. Non son più degno d'essere chiamato tuo figliolo, trattami come uno dei tuoi servi. Egli dunque si levò e venne a suo padre, ma mentre egli era ancora lontano, suo padre lo vide e fu mosso a compassione e corse e gli si gettò al collo e lo baciò e lo ribaciò. E il figliuolo gli disse: padre, ho peccato contro il cielo e contro te, non son più degno d'essere chiamato tuo figliuolo. Ma il padre disse ai suoi servitori: presto, portate qua la veste più bella e rivestitelo, e mettetegli un anello al dito e dei calzari ai piedi, e menate fuori il vitello ingrassato, ammazzatelo e mangiamo e rallegriamoci, perché questo mio figliuolo che era morto ed è tornato a vita, era perduto ed è stato ritrovato, e si misero a far gran festa. Ora il figliuolo maggiore era a campi, e come tornando fu vicino alla casa, udì la musica e le danze, e chiamato a sé uno dei servitori gli domandò che cosa ciò volesse dire, e quello gli disse: è giunto tuo fratello, e tuo padre ha ammazzato il vitello ingrassato, perché l'ha riavuto sano e salvo. Ma egli si adirò e non volle entrare, onde suo padre uscì fuori e lo pregava d'entrare. Ma egli rispondendo disse al padre: ecco, da tanti anni ti servo, e non ho mai trasgredito un tuo comandamento. A me però non hai mai dato neppure un capretto da far festa con i miei amici.
Ma quando è venuto questo tuo figliuolo che ha divorato i tuoi beni con le meretrici, tu hai ammazzato per lui il vitello ingrassato. E il padre gli disse: Figliuolo, tu sei sempre meco, ed ogni cosa mia è tua. Ma bisognava far festa e rallegrarsi, perché questo tuo fratello era morto, ed è tornato a vita, era perduto, ed è stato ritrovato. Vangelo di San Luca, capitolo 16. Gesù diceva ancora ai suoi discepoli: V'era un uomo ricco che aveva un fattore, il quale fu accusato dinanzi a lui di dissipare i suoi beni. Ed egli lo chiamò e gli disse: Che cos'è questo che odo di te? Rendi conto della tua amministrazione, perché tu non puoi essere più mio fattore. E il fattore disse fra sé: Che farò io, da che il padrone mi toglie l'amministrazione? A zappare non son buono, a mendicare mi vergogno, so bene quel che farò, affinché quando dovrò lasciare l'amministrazione ci sia chi mi riceva in casa sua. E chiamati quindi a sé ad uno i debitori del suo padrone, disse al primo: Quanto devi al mio padrone? Quello rispose: 100 bati d'olio. E gli disse: Prendi la tua scritta, siedi e scrivi presto 50. Poi disse ad un altro: E tu quanto devi? E quello rispose: 100 cori di grano. E gli disse: Prendi la tua scritta e scrivi 80. E il padrone lodò il fattore infedele perché aveva operato con avvedutezza, poiché i figliuoli di questo secolo nelle relazioni con quelli della loro generazione sono più accorti dei figliuoli della luce. Ed io vi dico: fatevi degli amici con le ricchezze ingiuste, affinché quando esse verranno meno, quelli vi ricevano nei tabernacoli interni. Chi è fedele nelle cose minime è pur fedele nelle grandi, e chi è ingiusto nelle cose minime è pure ingiusto nelle grandi. Se dunque non siete stati fedeli nelle ricchezze ingiuste, chi vi affiderà alle vere? E se non siete stati fedeli nell'altrui, chi vi darà il vostro? Nessun domestico può servire a due padroni, perché o odierà l'uno e amerà l'altro, o si atterrà all'uno e sprezzerà l'altro. Voi non potete servire a Dio e a Mammona. Or i farisei che amavano il denaro udivano tutte queste cose e si facevano beffe di lui. Ed egli disse loro: Voi siete quelli che vi proclamate giusti dinanzi agli uomini, ma Dio conosce i vostri cuori, perché quel che è eccelso fra gli uomini è abominazione dinanzi a Dio. La legge e i profeti hanno durato fino a Giovanni, ma da quel tempo è annunziata la buona novella del regno di Dio, ed ognuno v'entra a forza. Più facile è che passino cielo e terra, che un apice solo della legge cada. Chiunque manda via la moglie o ne sposa un'altra commette adulterio. Chiunque sposa una donna mandata via dal marito commette adulterio. Or v'era un uomo ricco, il quale possedeva porpora e bisso, ed ogni giorno godeva splendidamente. E v'era un povero uomo chiamato Lazzaro, che giaceva alla porta di lui pieno d'ulceri, e bramoso di sfamarsi con le briciole che cadevano dalla tavola del ricco. Anzi, perfino venivano i cani a leccargli le ulceri. Ora avvenne che il povero morì e fu portato dagli angeli nel seno di Abramo. Morì anche il ricco e fu seppellito. E nell'Ades, essendo nei tormenti, alzò gli occhi e vide da lontano Abramo e Lazzaro nel suo seno, ed esclamò: Padre Abramo, abbi pietà di me e manda Lazzaro ad intingere la punta del dito nell'acqua per rinfrescarmi la lingua, perché son tormentato in questa fiamma. Ma Abramo disse: Figliuolo, ricordati che tu ricevesti i tuoi beni in vita tua, e che Lazzaro similmente ricevette i mali. Ma ora qui egli è consolato e tu sei tormentato. E oltre a tutto questo, fra noi e voi è posta una gran voragine, perché quelli che vorrebbero passare di qui a voi non possano, né di là si passi da noi. Ed egli disse: Ti prego dunque, o padre, che tu lo mandi a casa di mio padre, perché ho 5 fratelli, affinché attesti loro queste cose, onde non abbiano anch'essi a venire in questo luogo di tormento. Abramo disse: Hanno Mosè e i profeti, ascoltino quelli. Ed egli gli disse: No, padre Abramo, ma se uno va a loro dai morti, si ravvedranno. Ma Abramo rispose:
Se non ascoltano Mosè e i profeti, non lasceranno persuadere neppure se uno dei morti risuscitasse. Vangelo di San Luca, capitolo 17. Disse poi ai suoi discepoli: è impossibile che non avvengano scandali, ma guai a colui per cui avvengono. Meglio per lui sarebbe che una macina da mulino gli fosse messa al collo e fosse gettato nel mare, piuttosto che scandalizzare un solo di questi piccoli. Badate a voi stessi. Se il tuo fratello pecca, riprendilo, e se si pente, perdonagli. E se ha peccato contro te 7 volte al giorno, e 7 volte torna a te e ti dice mi pento, perdonagli. Allora gli apostoli dissero al Signore: aumentaci la fede. E il Signore disse: se aveste fede quant'è un granel di senapa, potreste dire a questo moro: sradicati e trapiantati nel mare, e vi ubbidirebbe. Or chi di voi, avendo un servo ad arare o a pascere, quando ei torna a casa dai campi, gli dirà: vieni presto e mettiti a tavola? Non gli dirà invece: preparami la cena e cingiti a servirmi finché io abbia mangiato e bevuto, e poi mangerai e berrai tu? Si ritiene egli forse obbligato al suo servo perché ha fatto le cose comandategli? Così anche voi, quando avrete fatto tutto ciò che vi è stato comandato, dite: noi siamo servi inutili, abbiamo fatto quel che eravamo in obbligo di fare. Ed avvenne che nel recarsi a Gerusalemme, egli passava sui confini della Samaria e della Galilea, e come entrava in un certo villaggio, gli si fecero incontro 10 uomini lebbrosi, i quali, fermatisi da lontano, alzarono la voce dicendo: Gesù, Maestro, abbi pietà di noi. E vedutili, egli disse loro: andate a mostrarvi ai sacerdoti. E avvenne che, mentre andavano, furono mondati. E uno di loro, vedendo che era guarito, tornò indietro, glorificando Iddio ad alta voce, e si gettò ai suoi piedi con la faccia a terra, ringraziandolo. E questo era un samaritano. Gesù rispondendo disse: i 10 non sono stati tutti mondati? E i 9 altri dove sono? Non si è trovato alcuno che sia tornato per dar gloria a Dio fuori di questo straniero? Egli disse: levati e vattene, la tua fede t'ha salvato. Interrogato poi dai farisei su quando verrebbe il regno di Dio, rispose loro dicendo: il regno di Dio non viene in maniera da attirare gli sguardi, né si dirà eccolo qui o eccolo là, perché ecco il regno di Dio è dentro di voi. Disse pure ai suoi discepoli: verranno giorni che desiderereste vedere uno dei giorni del figliuolo dell'uomo e non lo vedrete. E vi si dirà: eccolo là, eccolo qui. Non andate e non li seguite. Perché come il lampo che balenando risplende da un'estremità all'altra del cielo, così sarà il figliuolo dell'uomo nel suo giorno. Ma prima bisogna che soffra molte cose e sia reietto da questa generazione. E come avvenne a giorni di Noè, così pure avverrà a giorni del figliuolo dell'uomo. Si mangiava, si beveva, si prendeva moglie, s'andava a marito, fino al giorno che Noè entrò nell'arca e venne il diluvio che li fece tutti perire. Nello stesso modo che avvenne anche ai giorni di Lot. Si mangiava, si beveva, si comprava, si vendeva, si piantava, si edificava, ma nel giorno che Lot uscì da Sodoma, piovve dal cielo fuoco e zolfo che li fece tutti perire. Lo stesso avverrà nel giorno che il figliuolo dell'uomo sarà manifestato. In quel giorno chi sarà sulla terrazza ed avrà la sua roba in casa non scenda a prenderla, e parimente chi sarà nei campi non torni indietro. Ricordatevi della moglie di Lot. Chi cercherà di salvare la sua vita la perderà, ma chi la perderà la preserverà. Io ve lo dico, in quella notte 2 saranno in un letto, l'uno sarà preso, l'altro lasciato. 2 donne macineranno assieme, l'una sarà presa, l'altra lasciata. I discepoli risposero: dove sarà, Signore? Ed egli disse loro:
dove sarà il corpo, ivi anche le aquile si raduneranno. Vangelo di San Luca, capitolo 18. Propose loro anche questa parabola per mostrare che dovevano del continuo pregare e non stancarsi. In una certa città v'era un giudice che non temeva il Dio né aveva rispetto per alcun uomo, e in quella città vi era una vedova la quale andava da lui dicendo: «Fammi giustizia del mio avversario». Ed egli per un tempo non volle farlo, ma poi disse fra sé: «Benché io non tema il Dio e non abbia rispetto per alcun uomo, pure perché questa vedova mi dà molestia le farò giustizia, che talora a forza di venire non finisca col rompermi la testa». E il Signore disse: «Ascoltate quel che dice il giudice iniquo. E Dio non farà egli giustizia ai suoi eletti che giorno e notte gridano a lui, e sarà egli tardo per loro? Io vi dico che farà loro prontamente giustizia. Ma quando il figliuol dell'uomo verrà, troverà egli fede sulla terra?» E disse ancora questa parabola per certuni che confidavano in se stessi di essere giusti e disprezzavano gli altri. 2 uomini salirono al tempio per pregare, l'uno fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, pregava così dentro di sé: «Oh Dio, ti ringrazio che io non sono come gli altri uomini, rapaci, ingiusti, adulteri, neppure come quel pubblicano. Io digiuno 2 volte la settimana, pago la 10ª su tutto ciò che posseggo». Ma il pubblicano, stando da lungi, non ardiva neppure alzar gli occhi al cielo, ma si batteva il petto dicendo: «Oh Dio, sii placato verso me, peccatore». Io vi dico che questi scese a casa sua giustificato piuttosto che quell'altro, perché chiunque si innalza sarà abbassato, ma chi si abbassa sarà innalzato. Or gli recavano anche i bambini perché li toccasse, ma i discepoli, veduto questo, sgridavano quelli che glieli recavano. Ma Gesù chiamò a sé i bambini e disse: «Lasciate i piccoli fanciulli venire a me e non glielo vietate, perché di tali è il regno di Dio. In verità vi dico che chiunque non avrà ricevuto il regno di Dio come un piccolo fanciullo non entrerà punto in esso». Ed uno dei principali lo interrogò dicendo: «Maestro buono, che farò per ereditare la vita eterna?» E Gesù gli disse: «Perché mi chiami buono? Nessuno è buono salvo uno solo, cioè il Dio. Tu sai i comandamenti: non commettere adulterio, non uccidere, non rubare, non dir falsa testimonianza, onora tuo padre e tua madre». Ed egli rispose: «Tutte queste cose io le ho osservate fin dalla mia giovinezza». E Gesù, udito questo, gli disse: «Una cosa ti manca ancora. Vendi tutto ciò che hai e distribuiscilo ai poveri, e tu avrai un tesoro nel cielo. Poi vieni e seguitami». Ma egli, udite queste cose, ne fu grandemente attristato, perché era molto ricco. E Gesù, vedendolo a quel modo, disse: «Quanto malagevolmente coloro che hanno delle ricchezze entreranno nel regno di Dio? Poiché è più facile ad un cammello passare per la cruna d'un ago che a un ricco entrare nel regno di Dio». E quelli che udirono questo dissero: «Chi dunque può essere salvato?» Ma egli rispose: «Le cose impossibili agli uomini sono possibili a Dio». E Pietro disse: «Ecco, noi abbiamo lasciato le nostre case e t'abbiamo seguitato». Ed egli disse loro: «Io vi dico in verità che non v'è alcuno che abbia lasciato casa o moglie o fratello o genitori o figliuoli per amor del regno di Dio, il quale non ne riceva molte volte tanto in questo tempo e nel secolo a venire la vita eterna». Poi, presi seco, i 12 disse loro: «Ecco, noi saliamo a Gerusalemme e saranno adempiute rispetto al figliuol dell'uomo tutte le cose scritte dai profeti, poiché egli sarà dato in man dei gentili e sarà schernito ed oltraggiato e gli sputeranno addosso e dopo averlo flagellato lo uccideranno, ma il terzo giorno risusciterà».
ed essi non capirono nulla di queste cose, quel parlare era per loro oscuro, e non intendevano le cose dette loro. Ora avvenne che come egli si avvicinava a Gerico, un certo cieco sedeva presso la strada mendicando, e udendo la folla che passava domandò che cosa fosse, e gli fecero sapere che passava Gesù il Nazareno. Allora egli gridò: «Gesù, figliuolo di Davide, abbi pietà di me!» E quelli che precedevano lo sgridavano perché tacesse, ma lui gridava più forte: «Figliuol di Davide, abbi pietà di me!» E Gesù, fermatosi, comandò che gli fosse menato, e quando gli fu vicino gli domandò: «Che vuoi tu che io ti faccia?» Ed egli disse: «Signore, che io recuperi la vista». E Gesù disse: «Recupera la vista, la tua fede t'ha salvato». E in quell'istante recuperò la vista e lo seguiva glorificando il Dio, e tutto il popolo, veduto ciò, diede lode a Dio. Vangelo di San Luca, capitolo 19. E Gesù, essendo entrato in Gerico, attraversava la città. Ed ecco un uomo chiamato per nome Zaccheo, il quale era capo dei pubblicani ed era ricco, cercava di veder chi era Gesù, ma non poteva a motivo della folla, perché era piccolo di statura. Allora corse innanzi e montò sopra un sicomoro per vederlo, perché egli aveva da passar per quella via. E come Gesù fu giunto in quel luogo, alzati gli occhi, gli disse: «Zaccheo, scendi presto, perché oggi debbo albergare in casa tua». Ed egli s'affrettò a scendere e l'accolse con allegrezza, e veduto ciò, tutti mormoravano dicendo: «È andato ad albergare da un peccatore». Ma Zaccheo, presentatosi al Signore, gli disse: «Ecco, Signore, la metà dei miei beni la do ai poveri, e se ho frodato qualcuno di qualche cosa, gli rendo il quadruplo». E Gesù gli disse: «Oggi la salvezza è entrata in questa casa, poiché anche questo è figliuolo di Abramo, poiché il figliuolo dell'uomo è venuto per cercare e salvare ciò che era perito». Or come si ascoltavano queste cose, Gesù aggiunse una parabola, perché era vicino a Gerusalemme, ed essi pensavano che il regno di Dio stesse per essere manifestato immediatamente. Disse dunque: «Un uomo nobile se ne andò in un paese lontano per ricevere l'investitura d'un regno e poi tornare. E chiamati a sé 10 suoi servitori, diede loro 10 mine e disse loro: «Trafficate finché io venga». Ma i suoi concittadini lo odiavano, e gli mandarono dietro un'ambasciata per dire: «Non vogliamo che costui regni su noi». Ed avvenne, quando egli fu tornato, dopo aver ricevuta l'investitura del regno, che egli fece venire quei servitori ai quali aveva dato il denaro, per sapere quanto ognuno avesse guadagnato trafficando. Si presentò il primo e disse: «Signore, la tua mina ne ha fruttate altre 10. Ed egli disse: «Va bene, buon servitore, poiché sei stato fedele in una cosa minima, abbi podestà su 10 città». Poi venne il secondo dicendo: «La tua mina, Signore, ha fruttato 5 mine». Ed egli disse anche a questo: «Tu sii sopra 5 città». Poi ne venne un altro che disse: «Signore, ecco la tua mina che ho tenuta riposta in un fazzoletto, perché ho avuto paura di te, che sei uomo duro. Tu prendi quel che non hai messo e mieti quel che non hai seminato». Ed il padrone a lui: «Dalle tue parole tu giudicherò, servo malvagio. Tu sapevi che io sono un uomo duro, che prendo quel che non ho messo e mieto quel che non ho seminato. E perché non hai messo il mio denaro alla banca, ed io al mio ritorno l'avrei riscosso con interesse?» Poi disse a coloro che erano presenti: «Toglietegli la mina e datela a colui che ha 10 mine». Essi gli dissero: «Signore, egli ha 10 mine». «Io vi dico che a chiunque ha sarà dato, ma a chi non ha sarà tolto anche quello che ha». Quando poi a quei miei nemici che non volevano che io regnassi su loro, menateli qua e scannateli in mia presenza.
E dette queste cose, Gesù andava innanzi salendo a Gerusalemme. E avvenne che, come fu vicino a Betfage e a Betania presso al monte detto degli Ulivi, mandò 2 discepoli dicendo: andate nella borgata di rimpetto, nella quale entrando troverete legato un pulledro d'asino, sopra il quale non è mai montato alcuno. Scioglietelo e menatemelo. E se qualcuno vi domanda perché lo sciogliete, direte così: il Signore ne ha bisogno. E quelli che erano mandati partirono e trovarono le cose come egli aveva loro detto. E come essi scioglievano il pulledro, i suoi padroni dissero loro: perché sciogliete il pulledro? Essi risposero: il Signore ne ha bisogno. E lo menarono a Gesù, e gettati i loro mantelli sul pulledro, vi fecero montar Gesù. E mentre egli andava innanzi, stendevano i loro mantelli sulla via, e come era già presso la città all'ascesa del Monte degli Ulivi, tutta la moltitudine dei discepoli cominciò con allegrezza a lodare Dio a gran voce per tutte le opere potenti che avevano vedute, dicendo: benedetto il Re che viene nel nome del Signore, pace in cielo e gloria nei luoghi celesti. Ed alcuni dei farisei di fra la folla gli dissero: Maestro, sgrida ai tuoi discepoli. Ed egli rispondendo disse: io vi dico che se costoro si tacciono, le pietre grideranno. E come si fu avvicinato, vedendo la città, pianse su lei dicendo: oh, se tu pure avessi conosciuto in questo giorno quel che è per la tua pace! Ma ora è nascosta agli occhi tuoi, poiché verranno su te dei giorni nei quali i tuoi nemici ti faranno attorno delle trincee, e ti circonderanno e ti stringeranno da ogni parte, e atterreranno te e i tuoi figliuoli dentro di te, e non lasceranno in te pietra sopra pietra, perché tu non hai conosciuto il tempo del quale sei stata visitata. Poi, entrato nel tempio, cominciò a cacciare quelli che in esso vendevano, dicendo loro: egli è scritto, la mia casa sarà una casa d'orazione, ma voi ne avete fatta una spelonca di ladroni. Ed ogni giorno insegnava nel tempio, ma i capi sacerdoti, gli scribi e i primi fra il popolo cercavano di farlo morire, ma non sapevano come fare, perché tutto il popolo, ascoltandolo, pendeva dalle sue labbra. Vangelo di San Luca, capitolo 20. E avvenne un di quei giorni che, mentre insegnava al popolo nel tempio ed evangelizzava, sopraggiunsero i capi sacerdoti e gli scribi con gli anziani e gli parlarono così: dici con quale autorità tu fai queste cose, o chi ti ha data codesta autorità? Ed egli rispondendo disse loro: anch'io vi domanderò una cosa, ditemela: il battesimo di Giovanni era dal cielo o dagli uomini? Ed essi ragionavan fra loro dicendo: se diciamo dal cielo, egli ci dirà: perché non gli credeste? Ma se diciamo dagli uomini, tutto il popolo ci lapiderà, perché è persuaso che Giovanni era un profeta. E risposero che non sapevano onde fosse. E Gesù disse loro: neppure io vi dico con quale autorità fo queste cose. Poi prese a dire al popolo questa parabola: un uomo piantò una vigna, l'allogò a dei lavoratori e se ne andò in viaggio per lungo tempo. E nella stagione mandò a quei lavoratori un servitore perché gli dessero il frutto della vigna, ma i lavoratori, battutolo, lo rimandarono a mani vuote. Ed egli di nuovo mandò un altro servitore, ma essi, dopo aver battuto e vituperato anche questo, lo rimandarono a mani vuote. Ed egli mandò ancora un terzo, ed essi, dopo aver ferito anche questo, lo scacciarono. Allora il padrone della vigna disse: che farò? Manderò il mio diletto figliuolo, forse a lui porteranno rispetto. Ma quando i lavoratori lo videro, fecero fra loro questo ragionamento: costui è l'erede, uccidiamolo affinché l'eredità diventi nostra. E cacciatolo fuori della vigna lo uccisero. Che farà loro dunque il padrone della vigna? Verrà e distruggerà quei lavoratori e darà la vigna ad altri. Ed essi, udito ciò, dissero: così non sia.
Ma egli, riguardateli in faccia, disse: «Che vuol dire quello che è scritto? La pietra che gli edificatori hanno riprovata è quella che è divenuta pietra angolare? Chiunque cadrà su quella pietra sarà sfragellato, ed ella stritolerà colui sul quale cadrà». E gli scribi e i capi sacerdoti cercarono di mettergli le mani addosso in quella stessa ora, ma temettero il popolo, perché si avvidero bene che egli aveva detto quella parabola per loro. Ed essendosi messi ad osservarlo, gli mandarono delle spie che simulassero d'esser giusti per coglierlo in parole, al fin di poterlo dare in man dell'autorità e del potere del governatore. E quelli gli fecero una domanda, dicendo: «Maestro, noi sappiamo che tu parli e insegni direttamente e non hai riguardi personali, ma insegni la via di Dio secondo verità. E gli è lecito a noi pagare il tributo a Cesare o no?» Ma egli, avvedutosi della loro astuzia, disse loro: «Mostratemi un denaro. Di chi porta l'effigie e l'iscrizione?» Ed essi dissero: «Di Cesare». Ed egli a loro: «Rendete dunque a Cesare quel che è di Cesare, e a Dio quel che è di Dio». Ed essi non poterono coglierlo in parole dinanzi al popolo, e meravigliati dalla sua risposta, si tacquero. Poi, accostatosi alcuni dei Sadducei, i quali negano che ci sia risurrezione, lo interrogarono dicendo: «Maestro, Mosè ci ha scritto che se il fratello di uno muore avendo moglie, ma senza figliuoli, il fratello ne prenda la moglie e susciti progenie a suo fratello. Or v'erano 7 fratelli. Il primo prese moglie e morì senza figliuoli. Il secondo pure la sposò, poi il terzo, e così fu dei 7. Non lasciarono figliuoli e morirono. In ultimo anche la donna morì. Nella risurrezione, dunque, la donna di chi loro sarà moglie, poiché i 7 l'hanno avuta per moglie?» E Gesù disse loro: «I figliuoli di questo secolo sposano e sono sposati, ma quelli che saranno reputati degni d'aver parte al secolo a venire e alla resurrezione dei morti non sposano e non sono sposati, perché neanche possono più morire, giacché son simili agli angeli e son figliuoli di Dio, essendo figliuoli della risurrezione. Che poi i morti risuscitano, anche Mosè lo dichiarò nel passo del pruno, quando chiama il Signore l'Iddio di Abramo, l'Iddio di Isacco e l'Iddio di Giacobbe. Or egli non è un Dio di morti, ma di viventi, poiché per lui vivono tutti». E alcuni degli scribi rispondendo dissero: «Maestro, hai detto bene», e non ardivano più fargli alcuna domanda. Ed egli disse loro: «Come dicono che il Cristo è figliuolo di Davide? Poiché Davide stesso nel libro dei Salmi dice: Il Signore ha detto al mio Signore: siedi alla mia destra, finché io abbia posto i tuoi nemici per sgabello dei tuoi piedi. Davide dunque lo chiama Signore, e com'è egli suo figliuolo?» E udendolo tutto il popolo gli disse ai suoi discepoli: «Guardatevi dagli scribi, i quali passeggiano volentieri in lunghe vesti ed amano le salutazioni nelle piazze e i primi saggi nelle sinagoghe e i primi posti nei conviti. Essi che divorano le case delle vedove e fanno per apparenza lunghe orazioni. Costoro riceveranno maggior condanna». Vangelo di San Luca, capitolo 21. Poi, alzati gli occhi, Gesù vide dei ricchi che gettavano i loro doni nella cassa delle offerte, e vide pure una vedova poveretta che vi gettava 2 spiccioli, e disse: «In verità vi dico che questa povera vedova ha gettato più di tutti, poiché tutti costoro hanno gettato nelle offerte del loro superfluo, ma costei del suo necessario. Vi ha gettato tutto quello che aveva per vivere». E facendo alcuni notare come il tempio fosse adorno di belle pietre e di doni consacrati, egli disse: «Quant'è a queste cose che voi contemplate, verranno i giorni che non sarà lasciata pietra sopra pietra, che non sia diroccata,
Ed essi gli domandarono: Maestro, quando avverranno dunque queste cose? E quale sarà il segno del tempo in cui queste cose staranno per succedere? Ed egli disse: Guardate di non esser sedotti, poiché molti verranno sotto il mio nome dicendo: Son io, e il tempo è vicino, e non andate dietro a loro. E quando udrete parlare di guerre e di sommosse, non siate spaventati, perché bisogna che queste cose avvengano prima, ma alla fine non verrà subito dopo. Allora disse loro: si leverà nazione contro nazione e regno contro regno. Vi saranno grandi terremoti e in diversi luoghi pestilenze e carestie. Vi saranno fenomeni spaventevoli e gran segni dal cielo. Ma prima di tutte queste cose vi metteranno le mani addosso e vi perseguiteranno, dandovi in mano nelle sinagoghe e mettendovi in prigione, traendovi dinanzi a re e governatori a cagione del mio nome. Ma ciò vi darà occasione di render testimonianza. Mettetevi dunque in cuore di non premeditar come rispondere a vostra difesa, perché io vi darò una parola e una sapienza alle quali tutti i vostri avversari non potranno contrastare né contraddire. Or voi sarete traditi perfino dai genitori, dai fratelli, dai parenti e dagli amici. Faranno morire parecchi di voi e sarete odiati da tutti a cagione del mio nome, ma neppure un capello del vostro capo perirà. Con la vostra perseveranza guadagnerete le anime vostre. Quando vedrete Gerusalemme circondata da eserciti, sappiate allora che la sua desolazione è vicina. Allora quelli che sono in Giudea fuggano ai monti, e quelli che sono nelle città se ne partano, e quelli che sono per la campagna non entrino in lei, perché quelli sono giorni di vendetta, affinché tutte le cose che sono scritte siano adempiute. Guai alle donne che saranno incinte e a quelle che allatteranno in quei giorni, perché vi sarà gran distretta nel paese e ira su tutto il popolo, e cadranno sotto il taglio della spada e saranno menati in cattività fra tutte le genti, e Gerusalemme sarà calpestata dai gentili finché i tempi dei gentili saranno compiuti. E vi saranno dei segni nel sole, nella luna e nelle stelle, e sulla terra angoscia delle nazioni, sbigottite dal rimbombo del mare e delle onde. Gli uomini, venendo meno per la paurosa aspettazione di quel che sarà per accadere al mondo, perché le potenze dei cieli saranno scrollate. Allora vedranno il figliolo dell'uomo venire sopra le nuvole con potenza e con gloria. Ma quando queste cose cominceranno ad avvenire, rialzatevi, lavate il capo, perché la vostra redenzione è vicina. E disse loro una parabola: guardate il fico e tutti gli alberi, quando cominciano a germogliare, voi guardando riconoscete da voi stessi che l'estate è ormai vicina. Così anche voi, quando vedrete avvenire queste cose, sappiate che il regno di Dio è vicino. In verità io vi dico che questa generazione non passerà prima che tutte queste cose siano avvenute. Il cielo e la terra passeranno, ma le mie parole non passeranno. Badate a voi stessi che talora i vostri cuori non siano aggravati da crapula, da ubriachezza e dalle ansiose sollecitudini di questa vita, e che quei giorni non vi vengano addosso all'improvviso come un laccio, perché verrà sopra tutti quelli che abitano sulla faccia di tutta la terra. Vegliate dunque, pregando in ogni tempo, affinché siate in grado di scampare a tutte queste cose che stanno per accadere e di comparir dinanzi al figliuolo dell'uomo. Or di giorno egli insegnava nel Tempio, e la notte usciva e la passava sul monte detto degli Ulivi, e tutto il popolo, la mattina di buon'ora, veniva a lui nel Tempio per udirlo. Vangelo di San Luca, capitolo 22. Or la festa degli azimi, detta la Pasqua, si avvicinava, e i capi sacerdoti e gli scribi cercavano il modo di farlo morire, perché temevano il popolo. E Satana entrò in Giuda, chiamato Iscariota, che era nel numero dei 12, ed egli andò a conferire coi capi sacerdoti e i capitani sul come lo darebbe loro nelle mani, ed essi se ne rallegrarono e pattuirono di dargli del denaro. Ed egli prese l'impegno e cercava l'opportunità di farlo nascosto alla folla.
Ora avvenne il giorno degli azimi, nel quale si doveva sacrificare la Pasqua, e Gesù mandò Pietro e Giovanni dicendo: andate a prepararmi la Pasqua, affinché la mangiamo. Ed essi gli dissero: dove vuoi che la prepariamo? Ed egli disse loro: ecco, quando sarete entrati nella città, vi verrà incontro un uomo che porterà una brocca d'acqua. Seguitelo nella casa dove egli entrerà. E dite al padrone di casa: il maestro ti manda a dire: dov'è la stanza nella quale mangerò la Pasqua con i miei discepoli? Ed egli vi mostrerà di sopra una gran sala ammobiliata, quivi apparecchiate. Ed essi andarono e trovarono come egli aveva lor detto, e prepararono la Pasqua. E quando l'ora fu giunta, egli si mise a tavola, e gli apostoli con lui. Ed egli disse loro: ho grandemente desiderato di mangiare questa Pasqua con voi prima che io soffra, poiché io vi dico che non la mangerò più finché sia compiuta nel regno di Dio. E avendo preso un calice, rese grazie e disse: prendete questo e distribuitelo fra voi, perché io vi dico che ormai non berrò più del frutto della vigna finché sia venuto il regno di Dio. Poi, avendo preso del pane, rese grazie e lo ruppe e lo diede loro dicendo: questo è il mio corpo, il quale è dato per voi. Fate questo in memoria di me. Parimenti ancora, dopo aver cenato, dette loro il calice dicendo: questo calice è il nuovo patto del mio sangue, il quale è sparso per voi. Del resto, ecco, la mano di colui che mi tradisce è meco a tavola. Poiché il figliuolo dell'uomo certo se ne va secondo che è determinato, ma guai a quell'uomo del quale è tradito. Ed essi cominciarono a domandarsi l'un gli altri: chi sarebbe mai quel di loro che farebbe questo? Nacque poi anche una contesa fra loro per sapere chi di loro fosse reputato il maggiore. Ma egli disse loro: i re delle nazioni le signoreggiano, e quelli che hanno autorità su di esse sono chiamati benefattori. Ma tra voi non ha da essere così, anzi il maggiore fra voi sia come il minore, e chi governa come lui che serve, poiché chi è maggiore, colui che è a tavola, oppure colui che serve? Non è forse colui che è a tavola? Ma io sono in mezzo a voi come colui che serve. Or voi siete quelli che avete perseverato meco nelle mie prove, e io dispongo che vi sia dato un regno come il Padre mio ha disposto che fosse dato a me, affinché mangiate e bevete alla mia tavola nel mio regno, e sediate sui troni giudicando le 12 tribù di Israele. Simone, Simone, ecco Satana ha chiesto di vagliarti come si vaglia il grano. Ma io ho pregato per te affinché la tua fede non venga meno, e tu, quando sarai convertito, conferma i tuoi fratelli. Ma egli gli disse: Signore, con te son pronto di andare in prigione e alla morte. E Gesù: Pietro, io ti dico che oggi il gallo non canterà prima che tu abbia negato 3 volte di conoscermi. Poi disse loro: quando vi mandai senza borsa, senza sacca da viaggio e senza calzari, vi mancò mai niente? Ed essi risposero: niente. Ed egli disse loro: ma ora chi ha una borsa la prenda, e parimenti una sacca, e chi non ha spada venda il mantello e ne compri una, poiché io vi dico che questo che è scritto deve essere adempiuto in me. Ed egli è stato annoverato tra i malfattori. Infatti le cose che si riferiscono a me stanno per compiersi. Ed essi dissero: Signore, ecco qui 2 spade. Ma egli disse loro: basta. Poi, essendo uscito, andò secondo il suo solito al Monte degli Ulivi, e anche i discepoli lo seguirono. E giunto che fu sul luogo, disse loro: pregate chiedendo di non entrare in tentazione. Ed egli si staccò da loro circa un tiro di sasso,
e postosi in ginocchio pregava dicendo: Padre, se tu vuoi, allontana da me questo calice, però non la mia volontà, ma la tua sia fatta. E un angelo gli apparve dal cielo a confortarlo. Ed essendo in agonia, egli pregava vie più intensamente, e il suo sudore divenne come grosse gocce di sangue che cadevano in terra. E alzatosi dall'orazione venne ai discepoli e li trovò che dormivano di tristezza, e disse loro: Perché dormite? Alzatevi e pregate, affinché non entrate in tentazione. Mentre parlava ancora, ecco una turba, e colui che si chiamava Giuda, uno dei 12, la precedeva, e si accostò a Gesù per baciarlo. Ma Gesù gli disse: Giuda, tradisci tu il figliolo dell'uomo con un bacio? E quelli che erano con lui, vedendo quel che stava per succedere, dissero: Signore, percuotere noi con la spada? E uno di loro percosse il servitore del sommo sacerdote e gli spiccò l'orecchio destro. Ma Gesù rivolse loro la parola e disse: Lasciate, basta. E toccato l'orecchio di colui lo guarì. E Gesù disse ai capi sacerdoti e ai capitani del tempio e agli anziani che erano venuti contro a lui: Voi siete usciti con spade e bastoni come contro a un ladrone. Mentre ero ogni giorno con voi nel tempio, non mi avete mai messe le mani addosso. Ma questa è l'ora vostra e la potestà delle tenebre. E presolo lo menarono via e lo condussero dentro la casa del sommo sacerdote, e Pietro seguiva da lontano. E avendo essi acceso un fuoco in mezzo alla corte ed essendosi posti a sedere insieme, Pietro si sedette in mezzo a loro. E una certa serva, vedutolo sedere presso al fuoco, avendolo guardato fisso, disse: Anche costui era con lui. Ma egli negò dicendo: Donna, io non lo conosco. E poco dopo un altro, vedutolo, disse: Anche tu sei di quelli. Ma Pietro rispose: O uomo, non lo sono. E trascorsa circa un'ora, un altro affermava lo stesso dicendo: Certo, anche costui era con lui, poiché egli è Galileo. Ma Pietro disse: O uomo, io non so quel che tu dica. E subito, mentre egli parlava ancora, il gallo cantò. E il Signore voltatosi riguardò Pietro, e Pietro si ricordò della parola del Signore, come egli aveva detto: Prima che il gallo canti, oggi tu mi rinnegherai 3 volte. E uscito fuori, pianse amaramente. E gli uomini che tenevano Gesù lo schernivano percuotendolo, e avendolo bendato gli domandavano: Indovina, profeta, chi t'ha percosso? E molte altre cose dicevano contro a lui bestemmiando. E come fu giorno, gli anziani del popolo, i capi sacerdoti e gli scribi si radunarono e lo menarono nel loro sinedrio dicendo: Se tu sei il Cristo, dicelo. Ma egli disse loro: Se ve lo dicessi non credereste, e se io vi facessi delle domande non rispondereste. Ma da ora innanzi il figliuolo dell'uomo sarà seduto alla destra della potenza di Dio. E tutti dissero: Sei tu dunque il figliuolo di Dio? Ed egli rispose loro: Voi lo dite perché io lo sono. E quelli dissero: Che bisogno abbiamo ancora di testimonianza? Noi stessi l'abbiamo udito dalla sua propria bocca. Vangelo di San Luca, capitolo 23. Poi, levatasi tutta l'assemblea, lo menarono a Pilato, e cominciarono ad accusarlo dicendo: Abbiamo trovato costui che sovvertiva la nostra nazione e che vietava di pagare i tributi a Cesare e diceva d'esser lui il Cristo Re. E Pilato lo interrogò dicendo: Sei tu il re dei Giudei? Ed egli rispondendo gli disse: Sì, lo sono. E Pilato disse ai capi sacerdoti e alle turbe: Io non trovo colpa alcuna in quest'uomo. Ma essi insistevano dicendo: Egli solleva il popolo insegnando per tutta la Giudea, ha cominciato dalla Galilea ed è giunto fino a qui.
Quando Pilato udì questo, domandò se quell'uomo fosse Galileo. Saputo che egli era della giurisdizione d'Erode, lo rimandò a Erode, che era anche egli a Gerusalemme in quei giorni. Erode, come vide Gesù, se ne rallegrò grandemente, perché da lungo tempo desiderava vederlo, avendo sentito parlar di lui, e sperava di vedergli fare qualche miracolo. E gli rivolse molte domande, ma Gesù non gli rispose nulla. Ora i capi sacerdoti e gli scribi stavano là accusandolo con veemenza. Ed Erode coi suoi soldati, dopo averlo vilipeso e schernito, lo vestì di un manto splendido e lo rimandò a Pilato. E in quel giorno Erode e Pilato diventarono amici, perché per l'indietro erano stati in inimicizia fra loro. E Pilato, chiamati assieme i capi sacerdoti e i magistrati e il popolo, disse loro: «Voi mi avete fatto comparire dinanzi quest'uomo come sovvertitore del popolo, ed ecco, dopo averlo in presenza vostra esaminato, non ho trovato in lui alcuna delle colpe di cui l'accusate. E neppure Erode, poiché egli l'ha rimandato a noi, ed ecco, egli non ha fatto nulla che sia degno di morte. Io dunque, dopo averlo castigato, lo libererò». Or egli era in obbligo di liberare loro un carcerato in occasione della festa, ma essi gridarono tutti insieme: «Fa morire costui e liberaci Barabba». Barabba era stato messo in prigione a motivo di una sedizione avvenuta in città e di un omicidio. E Pilato da capo parlò loro, desiderando liberar Gesù, ma essi gridavano: «Crocifiggilo, crocifiggilo!» E per la terza volta egli disse loro: «Ma che male ha egli fatto? Io non ho trovato nulla in lui che meriti la morte. Io dunque, dopo averlo castigato, lo libererò». Ma essi insistevano con gran grida, chiedendo che fosse crocifisso, e le loro grida finirono con avere il sopravvento. E Pilato sentenziò che fosse fatto quello che domandavano e liberò colui che era stato messo in prigione per sedizione ed omicidio, e che essi avevano richiesto, ma abbandonò Gesù alla loro volontà. E mentre lo menavano via, presero un certo Simone Cireneo, che veniva dalla campagna, e gli misero addosso la croce perché la portasse dietro a Gesù. Or lo seguiva una gran moltitudine di popolo e di donne che facevano cordoglio e lamento per lui. Ma Gesù, voltatosi verso di loro, disse: «Figliuole di Gerusalemme, non piangete per me, ma piangete per voi stesse e per i vostri figliuoli, perché ecco vengono i giorni nei quali si dirà: beate le sterili e i seni che non hanno partorito e le mammelle che non hanno allattato. Allora prenderanno a dire ai monti: cadeteci addosso, e ai colli: copriteci. Poiché se fan queste cose al legno verde, che sarà egli fatto al secco?» Or due malfattori, eran menati con lui per esser fatti morire. E quando furono giunti al luogo detto il Teschio, crocifissero quivi lui e i malfattori, l'uno a destra e l'altro a sinistra. E Gesù diceva: «Padre, perdona loro, perché non sanno quello che fanno». Poi, fatte delle parti delle sue vesti, trassero a sorte, e il popolo stava a guardare. E anche i magistrati si facevano beffe di lui dicendo: «Ha salvato altri, salvi se stesso se è il Cristo, l'eletto di Dio». E i soldati pure lo schernivano accostandosi, presentandogli dell'aceto, e dicevano: «Se tu sei il re dei Giudei, salva te stesso». E v'era anche questa iscrizione sopra il suo capo: «Questo è il re dei Giudei». E uno dei malfattori appesi lo ingiuriava dicendo: «Non sei tu il Cristo? Salva te stesso e noi». Ma l'altro rispondendo lo sgridava e diceva: «Non hai tu nemmeno timore di Dio, tu che ti trovi nel medesimo supplizio? E per noi è cosa giusta, perché riceviamo la condegna pena dei nostri fatti, ma questi non ha fatto nulla di male». E diceva: «Gesù, ricordati di me quando sarai venuto nel tuo regno». E Gesù gli disse: «Io ti dico in verità che oggi tu sarai meco in paradiso». Era circa l'ora sesta,
e si fecero tenebre per tutto il paese fino all'ora nona, essendosi oscurato il sole. La cortina del tempio si squarciò per mezzo, e Gesù, gridando con gran voce, disse: «Padre, nelle tue mani rimetto lo spirito mio». E detto questo, spirò. E il centurione, veduto ciò che era accaduto, glorificava il Dio dicendo: «Veramente quest'uomo era giusto». E tutte le turbe che si erano radunate a questo spettacolo, vedute le cose che eran successe, se ne tornarono battendosi il petto. Ma tutti i suoi conoscenti e le donne che lo avevano accompagnato dalla Galilea stavano a guardare queste cose da lontano. Ed ecco un uomo per nome Giuseppe, che era consigliere, uomo da bene e giusto, il quale non aveva consentito alla deliberazione e all'operato degli altri, ed era da Arimatea, città dei Giudei, e aspettava il regno di Dio, venne a Pilato e chiese il corpo di Gesù. E trattolo giù di croce lo involse in un lenzuolo e lo pose in una tomba scavata nella roccia, dove niuno era ancora stato posto. Era il giorno della preparazione, e stava per cominciare il sabato. E le donne che eran venute con Gesù dalla Galilea, avendo seguito Giuseppe, guardarono la tomba, e come v'era stato posto il corpo di Gesù. Poi, essendosene tornate, prepararono aromi ed oli odoriferi. Vangelo di San Luca, capitolo 24. Durante il sabato si riposarono secondo il comandamento, ma il primo giorno della settimana, la mattina molto per tempo, esse si recarono al sepolcro portando gli aromi che avevano preparato, e trovarono la pietra rotolata dal sepolcro, ma essendo entrate non trovarono il corpo del Signore Gesù. Ed avvenne che mentre se ne stavano perplessi di ciò, ecco che apparvero innanzi a loro due uomini in vesti sfolgoranti, ed essendo esse impaurite e chinando il viso a terra, essi dissero loro: «Perché cercate il vivente fra i morti? Egli non è qui, ma è risuscitato. Ricordatevi come egli vi parlò quando era ancora in Galilea, dicendo che il figliuolo dell'uomo doveva essere dato nelle mani degli uomini peccatori ed essere crocifisso, e il terzo giorno risusciterebbe». Ed esse si ricordarono delle sue parole, e tornate dal sepolcro annunziarono tutte queste cose agli 11 e a tutti gli altri. Or quelle che dissero queste cose agli apostoli erano Maria Maddalena, Giovanna, Maria madre di Giacomo e le altre donne che eran con loro. E quelle parole parvero loro un vaneggiare, e non prestavan fede alle donne. Ma Pietro, levatosi, corse al sepolcro, ed essendosi chinato a guardare, vide le sole lenzuola, e se ne andò meravigliandosi fra se stesso di quel che era avvenuto. Ed ecco, due di loro se ne andavano in quello stesso giorno ad un villaggio nominato Emmaus, distante da Gerusalemme 60 stadi, e discutevano tra loro di tutte le cose che erano accadute. Ed avvenne che mentre discorrevano e discutevano assieme, Gesù stesso si accostò e cominciò a camminare con loro. Ma gli occhi loro erano impediti così da non riconoscerlo. Ed egli domandò loro: «Che discorsi son questi che tenete fra voi cammin facendo?» Ed essi si fermarono tutti mesti, e l'un dei due, per nome Cleopa, rispondendo gli disse: «Tu solo tra i forestieri, stando in Gerusalemme, non hai saputo le cose che sono in essa avvenute in questi giorni?» Ed egli disse loro: «E quali?» Ed essi risposero: «Il fatto di Gesù Nazareno, che era un profeta potente in opere e in parole dinanzi a Dio e a tutto il popolo, e come i capi sacerdoti e i nostri magistrati l'han fatto condannare a morte e l'hanno crocifisso. Or noi speravamo che fosse Lui che avrebbe riscattato Israele, invece con tutto ciò, ecco il terzo giorno da che queste cose sono avvenute. Vero è che certe donne di fra noi ci hanno fatto stupire, essendo andate la mattina di buon'ora al sepolcro, e non avendo trovato il corpo di Lui, son venute dicendo d'aver avuto anche una visione di angeli, i quali dicono che egli vive.
Ed alcuni dei nostri sono andati al sepolcro e hanno trovato la cosa come avevano detto le donne, ma lui non l'hanno veduto. Allora Gesù disse loro: O insensati e tardi di cuore a credere a tutte le cose che i profeti hanno dette, non bisognava egli che il Cristo soffrisse queste cose ed entrasse quindi nella sua gloria? E cominciando da Mosè e da tutti i profeti, spiegò loro in tutte le scritture le cose che lo concernevano. E quando si furono avvicinati al villaggio onde andavano, egli fece come se volesse andare più oltre, ed essi gli fecero forza dicendo: Rimani con noi, perché si fa sera e il giorno è già declinato. Ed egli entrò per rimanere con loro, e quando si fu messo a tavola, prese del pane, lo benedisse e spezzatolo lo diede loro. E gli occhi loro furono aperti e lo riconobbero, ma egli sparì dinanzi a loro. Ed essi dissero l'un l'altro: Non ardeva il cuor nostro in noi, mentre egli ci parlava per la via, mentre ci spiegava le scritture? E levatesi in quella stessa ora tornarono a Gerusalemme e trovarono adunati gli 11 e quelli che eran con loro, i quali dicevano: Il Signore è veramente risuscitato ed è apparso a Simone. Ed essi pure raccontarono le cose avvenute loro per la via, come era stato da loro riconosciuto nello spezzare il pane. Or mentre essi parlavano di queste cose, Gesù stesso comparve in mezzo a loro e disse: Pace a voi. Ma essi, smarriti e impauriti, pensavano di vedere uno spirito. Ed egli disse loro: Perché siete turbati? E perché vi sorgono in cuore tali pensieri? Guardate le mie mani ed i miei piedi, perché son ben io. Palpatemi e guardate, perché uno spirito non ha carne e ossa, come vedete che io ho. E detto questo mostrò loro le mani e i piedi. Ma siccome per l'allegrezza non credevano ancora e si stupivano, disse loro: Avete qui nulla da mangiare? Essi gli porsero un pezzo di pesce arrostito, ed egli lo prese e mangiò in loro presenza. Poi disse loro: Queste sono le cose che io vi dicevo quando ero ancora con voi, che tutte le cose scritte di me nella legge di Mosè, nei profeti e nei salmi fossero adempiute. Allora aprì loro la mente per intendere le scritture e disse loro: Così è scritto che il Cristo soffrirebbe e risusciterebbe dai morti il terzo giorno, e che nel suo nome si predicherebbe ravvedimento e remissione di peccati a tutte le genti, cominciando da Gerusalemme. Or voi siete testimoni di queste cose, ed ecco io mando su voi quello che il Padre mio ha promesso, quanto è a voi, rimanete in questa città, finché dall'alto siete rivestiti di potenza. Poi li condusse fuori fino presso a Betania, e levate in alto le mani li benedisse. Ed avvenne che mentre li benediva si dipartì da loro e fu portato su nel cielo. Ed essi, adoratolo, tornarono a Gerusalemme con grande allegrezza, ed erano del continuo nel Tempio, benedicendo Iddio.